emozionante di queste giornate, evento straordinario e forse irripetibile, è stato l'apertura della regata storica di Venezia, in zattera, lungo il Canal Grande, con una zattera costruita secondo tradizione e con a bordo alcune personalità, oltre ai rappresentanti delle varie associazioni. Un evento che ha suscitato un giustificato entusiasmo ed ha celebrato in modo spettacolare il secolare legame tra la montagna bellunese e la magnifica Venezia, la città sull'acqua unica al mondo. E anche questa mattina siamo partiti con questo bellissimo video di questi zattieri, questa meravigliosa città che è Venezia, questo meraviglioso legno che troviamo nelle nostre montagne, le più belle del mondo, patrimonio UNESCO. Però ne abbiamo visto di tutti i colori questa settimana e abbiamo visto tanta acqua, quanta acqua è passata sotto quei ponti. Ne parleremo questa mattina col dottor Antonio Farnia, già direttore anestesia e rianimazione del Canfoncello di Treviso, che di acqua sotto i ponti ne ha visto passare tantissima, anche su stanze e su un Canfoncello sempre all'avanguardia, io direi, per quanto ci riguarda, almeno qui da noi. Cosa ci dice, dottor Farnia? Come vede la situazione adesso al di fuori, diciamo, ecco, come vede l'uomo, il cittadino, sempre dottore Antonio Farnia, questa situazione della sanità, questa cittadella della salute, come vede? Ma io sono più di 2 anni e mezzo che sono fuori e quindi vedo proprio le cose dall'esterno, anche perché gli aggiornamenti non ce li ho molto, anche se continuo a frequentare per alcuni aspetti scientifici. Vengo la settimana scorsa da un corso che ho fatto all'ospedale e sono riuscito a vedere alcune sale operatorie della Cittadella in funzione e devo dire sono rimasto meravigliato, sono bellissime, non ancora tutte in uso, però ho avuto un po' di invidia nei confronti dei miei colleghi
di tutto il personale che lì ci sta lavorando e che ci lavorerà per altri 10-20 anni, perché lavorerà in un posto bellissimo dove si può dare un gran servizio. Ecco, io ho visto la cittadella che è veramente molto bella, al di là di quello delle inaugurazioni che sono state fatte ormai quasi un anno fa. Questa cosa ha cominciato a funzionare e io credo che appena tutto sarà in uso sarà uno strumento molto bello a servizio del cittadino, molto bello. Allora, dottor Farnias, per lei molto bello, per noi insomma, perché se dobbiamo andare là insomma, però io dico anche una cosa, sì è vero quello che dice lei, è tutto bello, però dietro queste macchine meravigliose, questi strumenti innovativi di ultima generazione, c'è sempre la mano dell'uomo, c'è sempre la mente dell'uomo. Assolutamente, sì, sì. E se manca quella tu puoi avere il più grande strumento, la più bella cittadella, ma se non abbiamo l'operatività, la competenza di persone per gestire anche questi strumenti, non si va da nessuna parte. Allora, io ho parlato anche col dottor, uno dei medici più incredibili che abbiamo, dottor Gerosa, col cuore artificiale. Sì. E quando gli ho fatto la domanda, sì, questa intelligenza artificiale, dottor Gerosa, va benissimo, però se non c'è l'uomo che gestisce l'intelligenza artificiale non andiamo da nessuna parte. Lui mi ha ringraziato e mi ha detto anche addirittura se avevo letto la sua relazione per aver fatto questa domanda, perché lui all'ultimo convegno ha detto, con tutto il rispetto per l'intelligenza artificiale, perciò dobbiamo parlare anche delle persone che gestiscono anche questa cosa. Cosa ne pensa, dottor Farnia? Che concordo totalmente, però se questi strumenti si stanno affacciando e oramai fanno parte del materiale che noi utilizziamo, è anche perché gli utilizzatori li hanno voluti questi strumenti. Io lo dico con cognizione di causa, anche se ora sono un comune cittadino, ma molte delle innovazioni per fare bene il proprio mestiere le hanno volute le persone, le hanno volute i medici, e tutti questi strumenti estremamente sofisticati servono per fare meglio il nostro mestiere, che potremmo fare, è vero, anche come si faceva 20-30 anni fa, ma tutto quello che è evoluzione tecnologica, scientifica ci aiuta, non ci fa fare bene il lavoro di per sé, ma ci aiuta a farlo meglio. Io ho profondamente voluto alcune di queste innovazioni nel campo dell'anestesia, l'anestesia computerizzata, e devo dire che non c'è paragone fra l'utilizzo di queste tecniche meravigliose e quello che potevamo fare un po' a mano qualche anno fa. Quindi è vero, ci sono dei limiti sulla tecnologia ed è sempre la persona che li controlla, ma averli questi strumenti, se sei una persona interessata e vuoi fare bene il tuo mestiere, che aiutano molto, moltissimo. Abbiamo Rinaldo da Venezia, vai Rinaldo. Ciao Mirella. Ciao. E buongiorno al tuo ospite. Buongiorno Rinaldo. Vedo con piacere questo dottore che non mi parla neanche a vero, ti senti la sensibilità che ha, è ancora attaccata al suo lavoro, perché si innamora del suo lavoro, va bene, e ancora adesso devo aiutare la ricerca e fare. Ma questa è la medicina, e dopo la tecnologia, se ti diciati, mi sono stato operato con laser su un'operazione, ma benissimo, perché l'altra volta gliela faceva con 20 punti di sutura. Adesso siamo avanti, ma è sempre i dottori come lui che lo adopera, non ti puoi mettere una treccia sola in sala operatoria e dire va avanti ti che mi viene da ridere. Bisogna che il dottore si appassiona a radio con l'intelligenza e la manualità, perché la manualità è la roba più importante. Va bene? E giustamente anche i giovani di adesso hanno ancora più avanti, perché gli altri siamo dell'era del Marco Capo, va bene, gli altri erano ancora esciere invece che le pastiglie, e poi Varese di via Faciliti. Voglio dire, adesso viene la tecnologia che è stupenda, ed è per questo che
a questi giovani medici, inserirli che impara bene queste robe, perché ha da fare una bella pratica, perché è medicina qua in Italia, e a medicina siamo avanti, anche i medici sono bravi, comprensivi, quello che manca è la politica, che c'era nel 68, donando a te, e dai commissari serali ospedali, perché inseriremo, perché sul paese che ne è rimasta, raggrupperemo e metteremo le competenze tutti su uno. E sono andava sempre peso, e andrà ancora peso, perché adesso se non ti dà soldi, non ti te curi, non c'è niente da fare. Uno che ha 800 euro al mese di pensione mia, o il mangia e paga l'affitto o c'è cura. E questo non è giusto in confronto di certi anziani, va bene, che non hai possibilità, cosa fai? Gente che dà una vita, perché anche se è un spaccino, un fornello, a lavorare per fare grande l'Italia, i discorsi sì. Perché dice ma scienziati, sì, ma se tutti utili, in tutti i nostri mestieri, serviamo tutti, non c'è differenze, tanto è vero che ti risparmi tutti, non è perché ti sei un miseriere, non ti manca sì, è una cosa, ti devi parole misere, però bisogna aiutare e apporre la gente e mettere i dottori in grado di poter fare quello che vuol fare e quello che io faccio, capito Mirella? Perché mi sono stato diverse volte in ospedale, ma solo che vedo un infermiere con i modi che aveva, te rassicura, capito? Sono stato operato 2 o 3 volte per stupidare, ma insomma, che ringraziamo questi dottori, va bene? Perché ancora adesso che c'è fuori, hai la passione che veniva di corsa a dare la mano. Ed è molto importante le persone come questo dottor qua. Bravo e auguri per quello che vuoi fare. Ciao Mirella e buongiorno al tuo ospite. Grazie caro Rinaldo. Allora saluto anche questi 2 graditi ospiti collegati con noi, il dottor Claudio Bellucco, direttore di chirurgia oncologica generale, centro di riferimento oncologico di Aviano, vicepresidente Società Italiana di Chirurgia Oncologica. Buongiorno dottor Bellucco, grazie di essere qui, e saluto anche il dottor Luigino Dalmaso, ricercatore statistico epidemiologo all'Università di Padova. Grazie veramente, vi presento anche il dottor Antonio Fagna, già direttore anestesia e rianimazione del Canfoncello di Treviso, perché noi siamo molto curiosi. Voi spiegate talmente bene le cose, talmente bene, che a casa rimangono molto soddisfatti. Ecco, mentre abbiamo una politica confusionaria, noi abbiamo degli esperti, specialmente nella sanità, che quando parlano noi rimaniamo a bocca aperta, perché riusciamo a capire dottori, riusciamo a capire. Allora, dottor Bellucco, cosa ci dice? Lei appunto fa questo centro importantissimo di riferimento oncologico di Aviano. Com'è la situazione, dottor Bellucco, con questo purtroppo male che state cercando in tutte le maniere di far vedere quella luce sul tunnel a queste persone che avevano perso la speranza? Invece, sentendovi parlare, soprattutto con la prevenzione, io penso che se riusciamo a capire l'importanza della prevenzione, anche per voi sarà più facile curarci. Prego, dottor Bellucco. Innanzitutto buongiorno a lei, buongiorno al collega, buongiorno a tutti i spettatori e un ringraziamento a Media Nord-Est per questo invito. La divulgazione delle informazioni mediche per noi è importantissima, e quindi anche, come giustamente ha detto lei, spiegare alle persone in maniera chiara quali sono le problematiche e cosa si può fare per risolverle è un punto chiave anche in quella che è la nostra missione. La missione di un IRCS, un istituto oncologico, qual è quello del CRO di Aviano. Ci terrei a spiegare che gli IRCS oncologici sono delle strutture pubbliche, in particolare proprio che dipendono non solo dalla regione, come tutti gli altri ospedali, ma anche dal Ministero della Salute. Quindi sono delle diramazioni dirette e finalizzate all'affrontare un problema specifico. Nel nostro caso è quello dei tumori. Noi qui, io ho voluto con me anche il dottor Dalmaso, perché dati recentissimi,
comunicazione fatta da lui, che è uscita recentissimamente, e poi lascerei un attimo la parola a lui per questa informazione, ha dimostrato che nei due tumori praticamente tra i più frequenti in assoluto, cioè il tumore del colon retto e il tumore della mammella, se presi in tempo, cioè se trattati nei primi stadi di malattia, possono raggiungere, per quanto riguarda la mammella, ma poi ce lo dirà meglio il collega, dei tassi di guarigione assoluta del 99% nella mammella e del 92% nel colon retto. Quindi tumori che potevano fare molta paura fino a qualche anno fa, adesso se trovati in tempo possono raggiungere questi tassi veramente importantissimi di guarigione. E qui poi quindi andremo ad approfondire un attimo il discorso della prevenzione, appunto, primaria, cioè con lo stile di vita, secondaria con le diagnosi precoci, e poi quali sono le possibilità di cura e di terapia. Lascerei un attimo, se lei è d'accordo, la parola appunto al dottor Dalmaso. Sicuramente sì, grazie, così conosciamo anche il dottor Luigino Dalmaso. Prego, dottor Dalmaso. Grazie a lei, anch'io io sono uno statistico epidemiologo, anch'io qua del centro di riferimento oncologico di Aviano, la scritta è un po' imprecisa ma non importa. Ho seguito da diversi anni degli studi finanziati dall'Associazione Italiana per la Ricerca sul Cancro e supportati sempre da tutto il nostro istituto, che cercano di stimare la guarigione, diversi indicatori di guarigione nei pazienti con tumore, quindi non solo la sopravvivenza, l'incidenza dei tumori, ma anche quante sono le persone che si ammalano che hanno poi la stessa attesa di vita di chi non si è ammalato. In questi studi più recenti per i tumori del colon retto ha mostrato che quelli, come diceva il dottor Bellucco correttamente, le persone diagnosticate con la malattia in stadio 1, con il stadio precoce, hanno la stessa, il 92% di questi hanno la stessa attesa di vita di chi non si è ammalato, e sono addirittura il 99% le persone che guariranno, pensiamo che guariscano, se hanno avuto una diagnosi di tumore della mammella in stadio 1. Questo è importante, questi due tumori sono stati presi in esame anche perché sono tumori per cui esiste uno screening di popolazione. A livello il sistema sanitario nazionale invita gli uomini e le donne per il tumore del colon e le donne per prevenire il tumore della mammella, ed è importante che si seguano queste indicazioni e le richieste che vengono fatte dal sistema sanitario nazionale con le tempistiche. Insomma, inutile, dicevamo, fare uno screening ogni 6 mesi o ogni anno, ma basta, è importantissimo poi seguire gli inviti che il sistema sanitario nazionale delle nostre regioni fanno, e questo consente in molti, naturalmente non in tutte, nel 100% delle persone, ma in moltissimi pazienti, di avere delle terapie più efficaci e che portino anche a una guarigione completa dalla malattia. Allora, è vero quello che dice dottor Dalmaso, perché io vedo che anche tramite l'informazione, anche queste donne, nonostante la malattia, che si sono rimboccate le maniche nel vero senso della parola e hanno organizzato questi eventi molto importanti per comunicare l'importanza della prevenzione, hanno creato un sistema che prima non conoscevamo, perché culturalmente non c'eravamo proprio, cioè la prevenzione per noi era un qualcosa che lasciavamo per la paura. Noi abbiamo sempre paura di tutto, anche paura di fare prevenzione. Invece, grazie anche a queste donne, anche voi tramite loro siete riusciti a far capire l'importanza della prevenzione. Cosa fate, cosa fanno questi medici, questi ricercatori per cercare di guarirle? E questo è fondamentale, perché a livello psicologico tu combatti un qualcosa che è un nemico terribile, perché quando lo sai io penso che è veramente una cosa traumatica a dir poco, però poi arriva la speranza data da voi,
dal ricercatore, dal dottor Bellucco, che cura, che fa questi interventi miracolosi. Guardate, veramente sono delle cose incredibili e questo fa veramente bene. Cosa dice il dottor Fani anche a livello psicologico? Sapere, non aver più paura della sala operatoria, non aver paura più di questi interventi, perché sai che poi sei stata brava, hai fatto prevenzione e ci riuscirai quasi sicuramente a guarire. Prego. La paura per la sala operatoria credo che continuerà a rimanere per un bel po', perché si va comunque incontro a una situazione che non è nota, che ci si deve affidare a delle persone e non sempre questo è molto semplice. Io sono veramente impressionato dai numeri che hanno dato i colleghi, perché basta restare fuori 2 o 3 anni e ci si rende conto che insomma la sanità va avanti e francamente i numeri che hanno dato di spettanza di vita simile a quella di persone che non hanno avuto la patologia sopra il 90% sono numeri che sono veramente molto rassicuranti e ci fanno sperare molto bene per il futuro. E io sono felice di sentire questo. Sulla questione prevenzione temo che non tutti aderiscano in maniera evidente alle richieste di esami che possano aiutare a scoprire in tempo questa malattia, però insomma poi ognuno è libero di fare quello che crede. Loro dimostrano che chi invece a questa prevenzione va incontro poi ha anche dei risultati molto interessanti in termini di sopravvivenza, e quindi credo che sia uno stimolo a farlo. Insomma, complimenti veramente ai colleghi, sono molto felice di sentire questi dati. Abbiamo Rovigo in linea con Rino. Ciao Rino. Ciao Mirella. Ciao. Prima di tutto complimenti al tuo ospite che sta parlando della sala operatoria. Io ho le prove, giro di 2 anni e mezzo, 3 volte, 3 operazioni all'urna, una sbagliata, un'operazione a Modena, e quella che mi ha operato, che sono stato bene, è stato a Portoviro. E il discorso della sala operatoria sì, fa un effetto, però bisogna vedere anche come ti accettano in sala operatoria. L'ultima volta mi hanno accettato benissimo, perché c'erano gli infermieri che ridevano e scherzavano, anche il medico, dottor Alduin Oreste di Rovigo, che a Portoviro mi ha operato, è stato molto molto bene. So che se io sto aspettando ancora l'operazione di Modena, sono passati 2 anni e mezzo. Fortuna mia, ho conosciuto Oreste Alduin che abita a Rovigo, mi ha operato. E diciamo che la sanità è bella e anche no, perché tanti, se l'operazione gli va bene, sono bravissimi, sono dottori bravissimi, ma quando l'operazione, come è capitato a me, che sul braccio dell'urna che mi hanno operato 3 volte, ci penso poco che la sanità vada bene, capito? Comunque, come sono stato contento che ci sono persone che donano organi, ho sentito del cuore, a me mi hanno donato un osso, che mi hanno tirato via i ferri del braccio, mi hanno attaccato l'osso e adesso sto bene. Bravo Rino, così vai a lavorare finalmente, non stai più a casa, noi siamo felici e contenti. Grazie Rino, salutiamo anche Rovigo, da Venezia sono andati a Rovigo. Allora, dottor Bellucchi, lei è direttore di chirurgia oncologica generale. Cosa vuol dire chirurgia oncologica nel 2024? Perché una volta solo parlare di oncologia venivano i brividi, solo a passare davanti a certe situazioni. Quant'è cambiata l'oncologia anche in pochissimo tempo, la chirurgia oncologica? Prego, dottor Bellucco. Sì, è cambiata moltissimo, veramente, perché mentre prima si interveniva sui tumori che per definizione erano detti operabili, cioè erano quindi solo negli stadi iniziali,
Adesso i grandissimi passi in avanti che sono stati fatti dai colleghi oncologi medici permettono di trasformare tumori che prima un tempo non sarebbero stati operabili e quindi guaribili, perché diciamo la stragrande maggioranza dei tumori guarisce se viene asportata completamente. Dicevo quindi tumori che fino a poco tempo fa, ma stiamo parlando di qualche anno fa, non sarebbe stato minimamente pensabile di poter asportare e quindi di poter mirare a una guarigione. Adesso con questi nuovi approcci, con questi nuovi farmaci, anche detti farmaci intelligenti, con l'immunoterapia, somministrate prima dell'intervento chirurgico, si riesce a raggiungere un controllo sulla malattia che ci permette di operare e di asportare il tumore e raggiungere in percentuali molto elevate di casi proprio una guarigione, cosa che prima, fino ad ora, non era pensabile. Questo è grazie alla collaborazione con i colleghi oncologi medici, quindi per la chemioterapia, con i colleghi radioterapisti. Ogni singolo caso di ogni singola persona con la malattia viene discussa da un gruppo multidisciplinare in cui partecipano appunto tutta una serie di professionisti che vanno non solo dal chirurgo, l'oncologo medico, come dicevo, il radioterapista, il radiologo, il medico nucleare, cioè c'è un pool di specialisti che prende in esame, prende in carico dall'inizio, cioè dalla stadiazione che viene fatta sempre con tecniche sempre più sofisticate, fino alla decisione di un percorso terapeutico che è personalizzato e, ci terrei a dire, finalizzato a, e questo per quanto riguarda il mio campo, soprattutto quello appunto della chirurgia oncologica, finalizzato in primis alla guarigione della persona, ma anche teniamo sempre conto della qualità di vita che poi daremo a questa persona. E quindi questi due elementi vanno sempre discussi con la persona malata e che va messa di fronte anche va guidata, va presa in carico, ma anche, secondo il parere, va resa più consapevole di quello che stiamo facendo. Io la ringrazio anche per quello che ha spiegato, dottor Bellucco, però devo dirle anche una cosa, che forse anche da parte nostra, mi ci metto anch'io anche come informazione, forse dobbiamo anche capire l'evoluzione di queste cure, che non sono più, come ha detto lei, le cure di una volta. Io ho ricevuto una telefonata di una persona diversamente giovane, di una donna, che sottoponendosi a questa cura oncologica ha detto: ma non c'erano neppure i letti, mi hanno messo su una poltrona, senza capire che ormai la cura non viene più fatta quasi sempre nei letti, ma viene fatta nelle poltrone. Ecco, questa informazione dovrebbe essere data, perché noi stiamo parlando con delle fragilità, che sono i nostri diversamente giovani, che poveretti, loro ce la mettono anche tutta, ma sono sempre poco informati, non hanno più riferimento del medico di famiglia, non hanno più il prete, cioè manca tutto ormai. E si vedono una realtà invece che è all'avanguardia, come sta spiegando lei, però non la conoscono. E per loro una volta la cura era il letto, se non sono a letto non mi stanno neppure curando, cosa mi stanno facendo? Mi mettono su una poltrona. Capisce l'importanza, anche perché faccio queste trasmissioni, per far capire come si è evoluta in pochissimi anni anche la cura oncologica. Prego, dottor Bellucco. Sì, sono perfettamente d'accordo con quello che lei sta dicendo, cioè quello che avevo cercato di dire all'inizio, cioè la condivisione con la persona malata è fondamentale, la condivisione dei vari passaggi. È chiaro che per ogni singola persona c'è un livello di comprensione in base alle caratteristiche della persona, all'età, al percorso che ha fatto, e quindi sta nel professionista capire, stabilire un rapporto con il malato, un rapporto tale per il quale il malato sfida e sa quale sarà il suo percorso. Io cerco di dirlo sempre fin dall'inizio, dal primo contatto, cioè qual è il nostro obiettivo, e di condividere l'obiettivo e seguirlo passo passo. Ecco, al di là, io ci direi a dire questo, al di là dei protocolli, delle linee guida che sono fondamentali da un punto di vista del professionista per garantire dei livelli di cura, diciamo degli standard che siano rispettati, però c'è molto anche di
quello che può venire dalla singolarità, dall'umanità che può dare il professionista. Quello che diceva il collega prima lì, che è in studio con voi, è fondamentale, e anche quello che gli interventi e delle telefonate fanno trasparire proprio questo, cioè il rapporto che si crea tra il medico, tra il chirurgo e il paziente è fondamentale, e non è sempre, cioè il professionista deve mettersi qualcosa di suo, qualcosa che va oltre quello che sono le semplici linee guida, i semplici protocolli. È la passione, dottor Bellucco, è la passione per il proprio lavoro. Credo che questo sia quello che fa la differenza anche. E l'ammalato lo sente, dottor Bellucco, se c'è questa passione nel momento che tu hai questo medico di fronte, questo chirurgo, ecco, ed è questo, perché noi parliamo di fragilità in quel momento. Chi non è fragile? Avete sentito Rino da Rovigo prima, in poche parole ho spiegato quanto importante è saper spiegare, ecco, saper dire quello che verrà fatto, quello dove tu ti stopperai, ecco, questo uomo che ti parla, questa donna, perché sono persone, ecco, la passione. Se tu hai la passione, io, dottor Bellucco, ho veramente delle eccellenze ospiti, e quando dico, ma quando questa persona è guarita, che vi guarda negli occhi, cosa provate? E si commuovono tutti, vuol dire che c'è la passione nel capire che l'intervento è andato bene, che siete riusciti a raggiungere l'obiettivo e questa persona ve ne è grata, e questo commuove perché c'è la passione. Se uno mi rimane freddo, forse ho sbagliato ospite, dico, perché la passione deve trasparire, perché a casa stanno ascoltando, sono con le orecchie tese, ve lo posso assicurare, perché sanno molto ascoltare, sono diventati bravissimi, perché io dico sempre a loro che ogni mattina noi andiamo a scuola, dobbiamo ascoltare, non sentire, ma ascoltare e imparare, perché così riusciamo anche a capire e a curarci meglio. Cosa dice il dottor Dalmaso? Prego. Sì, è proprio questo il punto cruciale che va raccontato. Noi venerdì scorso qui al centro oncologico di Aviano abbiamo fatto un incontro con le associazioni dei pazienti, un'associazione che compiva 30 anni, che si chiama Angolo, Associazione Pazienti Lungoviventi, che oltre a raccontarci le loro esperienze di vita, di terapia, di cura, di guarigione, continuano anche a fare delle domande, quindi non solo complimenti, chi è guarito è contento, ma anche domande e proposte per migliorare tutte queste fasi di cura e terapia, ed per noi è stato uno stimolo straordinario, sia dal punto di vista umano che anche professionale. Quindi tutte queste cose che lei sta dicendo noi le condividiamo, e come istituto facciamo il possibile anche per metterle in pratica, sempre con i tempi e i modi e le difficoltà che tutto il sistema sanitario sta incontrando, ma in ogni caso è proprio questo rapporto e questa collaborazione medico-paziente rende tutto il percorso più efficiente e forse anche più soddisfacente dal punto di vista professionale. Abbiamo Maria da Bovolenta. Ciao Maria. Ciao Mirella e un buongiorno ai tuoi carissimi ospiti. Sai che io quando sento, perché io li chiamo angeli custodi, perché ci sono passata sopra dottori e io so cos'è. E allora nel 2017 per una visita dal mio ginecologo hanno scoperto che avevo un polipo. Tutto è partito da lì, mi ha fatto perché io sono sotto l'ospedale di Schiavonia seguita, e quindi ho trovato personale veramente eccellenti, mi sono venuti dietro e mi ha detto il dottore, quando mi ha mandato alla visita per l'intervento, mi ha detto che bisogna operare subito perché la situazione non è una di quelle felici. E allora sono andata, quando è stato l'intervento, mi hanno levato tutto l'addome dentro, che si chiama la totale, che voi sapete, e 6-7 ore di intervento, è andato tutto benissimo, mi hanno salvato per un pelo, Mirella. Ecco, e io sono contenta. Adesso ha detto dipende, mi ha detto il dottore, che è bravissimo, veramente eccellente, il dottor Rinaldo, e mi ha detto adesso dipende da lei, ogni 6 mesi, prima era ogni 3 mesi, dopo ogni 6 mesi, dipende da lei a essere che vada sempre
sotto dopo mi hanno ordinato di fare 7 terapie a Padova, radioterapia, è andato tutto bene, insomma io sono contenta e adesso è l'anno scorso che vado, devo andare in settembre. Proviamo, ha detto adesso una volta all'anno perché vedo che è andato tutto bene e questo. Adesso in settembre, a metà settembre, ho la visita e vediamo come mi trovano. Io dico sempre alle signore andate no perché state bene, continuate, io l'ho fatto per 5-6 anni, ancora lo passo, perché la mia salute ci tengo. E quel male lì non è da scherzare, ve lo dico subito, donne, andate perché ci sono Grazie Maria cara. Ecco. Grazie. Ciao a Mirella e un grazie di questi angeli custodi che ci salvano la vita. Grazie ecco. Maria cara. Chi avrebbe mai pensato, il popolo, le persone che chiamano, che raccontano della propria malattia, che non si ricordano più del ristorante dove hanno mangiato, sa dove voglio arrivare, dottor Fania, o del cameriere, ma si ricordano e fanno il nome del dottore, si ricordano del medico. Perché noi ci dimenticavamo tutto, ci ricordavamo il ristorante, la pizzeria, si ricorda che l'abbiamo detto anche con lei, l'ha accennato soprattutto lei, dottor Fania, invece ricordare questi medici, questi figuri che li abbiamo e se fanno i nomi, i cognomi, guardate che è molto bello, vuol dire che a casa riescono a capire l'importanza della storia che hanno vissuto. Prego, dottor Fania. Pubblicità. Dopo, prego. Questo mi rende felice anche perché spesso nel nostro mestiere quelle relazioni che abbiamo creato poi non sempre si è riusciti a farle ricordare al paziente. Noi stiamo facendo, questa è la realtà, con i colleghi che sono in linea, un lavoro che è bellissimo. E è così bello per il tipo di relazioni che riusciamo a creare al di là di tutti gli aspetti scientifici dell'evoluzione della medicina, del fatto che siamo arrivati a un team multidisciplinare e magari una volta decideva solamente il chirurgo o l'oncologo, ora ci siamo resi conto che lavorare assieme, mettere insieme le conoscenze è la carta vincente. E sono felice di sentire che la gente spesso si ricorda di chi l'ha seguita e questo al di là di tutte appunto l'evoluzione scientifica è quel qualcosa in più che rende il nostro mestiere bellissimo e su questo ci dobbiamo lavorare nel creare delle buone relazioni. Io credo negli ultimi anni, negli ultimi 10-15 anni della mia carriera ho sempre tentato di creare un ambiente positivo, favorevole, accogliente nei confronti del paziente, per cui per me la sala operatoria, conoscendo le paure e le paure di, non so, essere addormentato per quanto riguarda l'anestesista, ma anche del risultato dell'intervento chirurgico, è sempre stato tenuto in grande considerazione, per cui la persona deve entrare in sala, trovare del personale accogliente, sorridente, tranquillizzante, che riscalda il paziente, che tenta in tutte le maniere di rendere il percorso positivo, ed è quello che poi probabilmente, al di là della possibilità che alcune cose non siano risolvibili, perché siamo tutti umani e i medici non sono superuomini e non riescono sempre a fare tutto ed accontentare tutti, ma è il ricordo del percorso, dell'esperienza, della comunicazione che fa la differenza. Pubblicità. Ritorniamo in studio e adesso vorrei anche chiedere al dottor Luigino Dalmaso, che è un ricercatore statistico epidemiologo all'Università di Padova, perché io sabato ero collegata con Boston e avevo ospite il professor Alessandro Doria, che è un ricercatore, abbiamo parlato di genetica.
Ed è stato molto bello perché ha fatto capire in pochissime parole, con pochissimi esempi, il nostro corpo, la genetica. Tutti questi mattoncini, milioni di mattoncini, ha detto, che sono all'interno del nostro corpo, basta che ce ne sia uno, ha detto il mattoncino rosso, che noi cerchiamo di scoprire, di trovare mezzo a milioni di mattoncini, ne basta uno per sconvolgere tutto. E questi a casa hanno molto apprezzato, ma soprattutto il professor Doria ha apprezzato il poter spiegare cosa avviene all'interno del corpo, e ha portato l'esempio dei mattoncini. Capite gli esempi semplici come arrivano direttamente, la gente a casa capisce, ne basta uno per squilibrare tutto. Prego, dottor Dalmaso. Voce. Pronto? Adesso la sentiamo. Questo sono senz'altro d'accordo. Noi è importantissimo spiegare, cerchiamo di farlo noi, cerchiamo di insegnare anche ai giovani ricercatori che cominciano a lavorare da noi l'importanza non solo di fare ricerca a livello nel miglior modo possibile. Noi siamo tenuti per professione a cercare di pubblicare nelle riviste scientifiche, quindi di produrre qualche informazione che nessun altro ha ottenuto, però dobbiamo anche raccontarla e spiegarla, perché tutti noi capiamo quanto è utile quello che facciamo, e anche le persone ci facciano delle domande, ci intervengano e si rendono conto che i soldi poi spesi per la ricerca servono a curare meglio, a guarire, a avere una qualità di vita migliore. Noi nel nostro campo facciamo epidemiologia e statistica, quindi calcoliamo dei numeri che spesso ci hanno detto ma noi non siamo persone, non siamo numeri. In realtà, e questo è vero, lo sappiamo benissimo, che dietro ai calcoli che noi facciamo ci sono sempre storie che sono una diversa dall'altra, ma ci dicono gli stessi medici, le stesse persone, che fare delle scelte, quelle che il dottor Bellucco descriveva prima, informate e condivise con il paziente, ha bisogno di evidenze, quindi di numeri sottostanti che sembrano una probabilità di guarigione, di miglior stile di qualità di vita migliore possibile nel tempo per queste persone. Quindi mettiamo insieme queste due necessità e queste azioni, naturalmente sempre sperando di fare il servizio alle persone, quindi non migliorare la sopravvivenza, diminuire il numero di persone che muoiono di questa malattia, ma anche migliorarne per ciascuno di queste persone la qualità di vita dopo la diagnosi di malattia. Alla mia domanda, dottor Dalmaso, come mai molti ragazzi, molti ricercatori vanno all'estero? Gli ho detto, lei si è fermato a Boston, anche se è veneziano, ha sposato anche una trevigiana, ogni tanto viene a casa, ma è a Boston. E la mia domanda, come mai, ho detto, professor Doria, succede questo? Ho detto, forse perché in America, specialmente qui anche da noi, i ragazzi, i ricercatori anche giovani, diventano più responsabili subito, non hanno il re sopra, sono loro che dirigono, sono loro che gestiscono. Condivide? Sì, in parte condivido. Nella ricerca, anche nel nostro istituto, ma anche in tutta la ricerca italiana e internazionale, è fisiologico, è normale che una persona si muova, quindi abbia un periodo di esperienza fuori dal proprio paese, anche semplicemente perché così mescola le proprie conoscenze con quelle dei ricercatori con culture diverse, con formazioni diverse. I ricercatori italiani fanno sempre una bella figura, spesso, non sempre, insomma, molto spesso una bella figura quando lavorano all'estero, agenzie internazionali. Io ho lavorato un po' all'Agenzia Internazionale della Ricerca sul Cancro a Lione, ma anche negli Stati Uniti. In parte, diciamo, ci sono delle procedure un po' più lente in Italia, ma questo non impedisce che si possa fare una buona ricerca anche in Italia. Naturalmente più facile è muoversi, lavorare sia in Italia con colleghi italiani che con colleghi esteri, quanto più facile è produrre nuove idee e poi riuscire anche a svilupparle, metterle in pratica e provarle. Questo vale per tutti i campi della ricerca dell'epidemiologia dove lavoro io, ma anche credo nella clinica, nella chirurgia, vedere nuove stili operatori o stili terapeutici o approcci con i pazienti non può che far bene a tutti in generale. Dottor Bellucco,
Anche lei ha contatto con questi giovani medici. Io, quando ho il direttore generale dell'ULSS 2, il dottor Francesco Benazzi, si incavola tantissimo quando sente parlare di dottorini. Invece questi sono dottori a tutti gli effetti, sono bravissimi. Perché succede questo? Perché abbiamo questa cultura, no? Che il giovane non capisce niente, non è ancora preparato, non sa. Invece io trovo delle figure meravigliose, preparatissime, anche la figura femminile. Una volta, fino a pochi anni fa, diciamo che sembrava utopia questa donna chirurga. Adesso è normale, vediamo più donne che uomini all'interno delle sale operatorie. Questo è merito anche vostro, dottor Bellucco, perché date fiducia, li responsabilizzate, naturalmente sempre controllando, perché è giusto, però loro si sentono preparati, questa energia viene fuori. Se uno è bravo, ma devi anche lasciarmi fare, perché se non mi lasci mai fare, parlo di baroni di una volta, sa dottor Bellucco, lo dico io, non lo dice lei, parlo di famosi baroni di una volta. Però questo ha fatto sì che anche un po' alla volta, anche noi con le telecamere, entrando in queste sale operatorie, in questi ospedali, vedendo queste figure, io invitandole, facendole parlare anche nei nostri a Media Nord-Est, riusciamo a capire invece che sono preparatissimi, ma veramente preparati. Prego, dottor Bellucco. Sì, guardi, la ringrazio veramente moltissimo per questa domanda, per questa sua considerazione, perché mi permette di veramente portare la mia testimonianza qui dal centro di riferimento oncologico di Aviano, dove presso la nostra chirurgia vengono per periodi di 3 mesi a rotazione gli specializzandi di chirurgia generale. E quindi questi sono specializzandi che sono del terzo, quarto anno, perché conto che sono 5 anni la specializzazione in chirurgia generale, quindi sono del terzo e quarto anno. E confermo che sono bravissimi. A fronte di, come sapete, una diminuzione delle vocazioni, soprattutto in alcune branche mediche e anche chirurgiche, a fronte di questo, quindi sono meno, ma sono molto motivati e molto preparati. Ed è veramente bello lavorare con loro, accompagnarli, seguirli nel loro percorso. Il merito è anche e molto di direttori di scuole di specializzazione che sono illuminati. Non è più appunto come un tempo che non c'era il minimo rapporto tra lo specializzando e il direttore, ma adesso c'è proprio un accompagnamento, un percorso. Quindi e anche spesso questi fanno esperienze anche all'estero per brevi periodi e quindi è un modo per preparare dei professionisti che poi soprattutto nel campo della chirurgia generale lavoreranno per il Servizio Sanitario Nazionale, che sono estremamente preparati e quindi a fronte di un numero magari minore però una qualità molto maggiore. Questo posso veramente testimoniarlo. E mi fa piacere averlo sentito anche da lei, dottor Bellucco. Sì, il periodo all'estero per me è importante, veramente importante. Io l'ho fatto anche durante la specializzazione, poi dopo ancora, sia per quanto riguarda negli Stati Uniti, sia per quanto riguarda proprio la parte clinica, chirurgica, ma anche quella di ricerca, è fondamentale. E quindi è fondamentale per i centri importanti, come anche il nostro, avere rapporti di collaborazione a livello nazionale e internazionale, per poter appunto fare scambio di giovani ricercatori, di medici, di chirurgi. Allora, dottor Fania, bisogna essere preparati perché non si scherza, soprattutto quando si fa l'anestesia. Ecco, lei ha detto l'importanza di sapere che anestesista ho, cosa mi farà, lei l'ha spiegato molto bene, perché forse è il primo passaggio che è il più fondamentale, poi alla fine, ecco, devo avere un anestesista molto bravo, un'anestesista molto brava, ecco, la competenza, ma voi sapete come sta spiegando il dottor Bellucco, chi fa parte della vostra squadra, del vostro team, sapete a chi affidare questa persona. Prego, dottor Fania. Sì, il discorso è molto ampio qua e sarebbe da parlare per ore. Lo invito ancora, non si preoccupi. Sulla qualità
dei ragazzi che si apprestano ad affrontare questa professione meravigliosa, non c'è niente da dire, confermo tutto quello che è stato detto, sono bravissimi. Certo adesso la possibilità di recuperare conoscenze, a volte anche senza periodi all'estero, anche se confermo l'importanza del training e dell'esperienza all'estero, perché questo ti aiuta a capire che ci sono delle differenze e quanto si può imparare, però devo dire che rispetto alla ricerca che facevamo 20-30 anni fa, ora è tutto molto più semplice e una pubblicazione che esce adesso è a disposizione di tutti immediatamente già il giorno dopo, e quindi chiunque è interessato ad approfondire le questioni ci arriva molto rapidamente. Vorrei dire una cosa, i giovani sono molto bravi, però devo dire che se manca una guida illuminata, come diceva il dottor Bellucco, questo è una carenza. Voglio dire, rispettare anche chi questo percorso l'ha fatto molti anni prima e adesso ha il compito di insegnare. Questo è assolutamente importante, perché non è solamente appunto quello che si legge nell'articolo, l'aspetto scientifico, ma è quello comportamentale, la capacità di relazione, e questo alcuni che hanno il compito di insegnare ce l'hanno ed è assolutamente fondamentale. Un'altra cosa volevo dire, siccome appunto abbiamo sentito parlare della genetica e di quello che può dare con questi mattoncini, sempre di più ci avvicineremo a quella che si chiama medicina di precisione o personalizzata. Nel futuro verosimilmente riusciremo a comprendere, perché avremo una carta d'identità medica che avrà probabilmente alcune informazioni di tipo genetico, quali saranno le possibilità di risposta ad alcuni farmaci, perché ognuno di noi è diverso da un altro. In questo momento noi riusciamo ad avere le percezioni e vediamo cosa succede. Probabilmente in futuro con questa ricerca genetica saremo in grado di dire che una persona risponde in un certo modo ad alcuni farmaci e altri no, per cui potremo scegliere veramente la terapia personalizzata. Non ce lo riusciamo ancora, ma si sta affacciando una finestra che è veramente interessante da questo punto di vista. Riusciremo a migliorare ancora nel futuro. Allora adesso lo dico, visto che abbiamo parlato di genetica e di ricerca, al dottor Dalmaso, perché ho avuto l'onore più volte di avere ospite il professor Garattini. Sa cosa ci ha detto il professor Dalmaso, il professor Garattini, che ci ha fatto alzare noi donne dalla sedia? Ma quando vi svegliate, visto che si chiama Sveglia Veneti la mia trasmissione, sapete che voi prendete i farmaci testati sugli uomini e non vi muovete? Siamo rimaste impietrite. Io avevo anche un'avvocata che è anche sindaca. Ma lo sapete? E noi non lo sapevamo, dottor Dalmaso, ma molti di noi, forse gli addetti ai lavori sì, tanto è vero che ho fatto questa domanda anche al professor Doria, che non ha di sicuro smentito, ma ha detto che stiamo facendo passi avanti. Però al momento questa è la situazione. Noi prendiamo, anche se è stato fatto qualcosa, farmaci testati sugli uomini. Professor Dalmaso, cosa ci dice? Sì, confermo perfettamente le parole del professor Garattini. La questione è che la gran parte degli studi clinici necessari a sviluppare l'utilizzo di un farmaco segue tutta una serie di norme etiche, principi etici, e che in passato costringevano a un arruolamento di pazienti, quindi facevano sì che i farmaci fossero testati su un gruppo ristretto di persone, che quasi sempre, naturalmente, dovevano sempre essere maggiorenni, quindi dovevano avere più di 20 anni, ci si fermava sempre a più 60-70 anni, quindi, e più spesso per motivi forse pratici, di pigrizia, non so dire perché, su persone di sesso maschile. Quindi è vero che quasi tutto quello che noi sappiamo sull'utilizzo del farmaco e quello che porta all'approvazione e all'utilizzo del farmaco sono fatti sui giovani adulti, di fatto, con maggioranza sui maschi. Questo però non significa che non siano efficaci
sulle donne. Chiaramente le dosi, ci può essere qualche effetto collaterale, qualche situazione. Forse, dottor Dal Maso, siete diventati più forti perché vi battiamo, perché come figura femminile superiamo i 110 anni ormai e sono quasi tutte donne, forse tutto sommato non ci fanno così male, anzi ci hanno fortificato, forse penso io. Adesso comunque tutti i nuovi farmaci che vengono sviluppati secondo le linee guida e i comitati etici richiede un equilibrio nei pazienti che devono essere inclusi negli studi maggiore di quanto non fosse in passato, quindi è una cosa che pian piano si va superando. Chiaramente i farmaci che erano stati approvati 40-50 anni fa si continua a usarli e si fa solo a questo punto la verifica degli effetti a lungo termine di queste medicine, di questi farmaci in generale. Comunque lo racconto spesso perché questa cosa mi ha proprio intrigato, sa dottor Dal Maso, ma talmente intrigato che la chiedo a tutti gli ospiti che ho e tutti quanti rimangono, compresi ricercatori anche, che veramente quando faccio questa domanda sono un po' così imbarazzati, diciamo, ecco, ma si sente, dottor Dal Maso, si sente, purtroppo è così, e per fortuna che il professor Garattini, che io ringrazio sempre, anzi lo saluto perché lui segue anche questa trasmissione perché gli piace molto, perché ha detto che siamo belli, siamo proprio veraci come piace a lui, diciamo le cose come stanno e non ci giriamo attorno. Abbiamo Gianfranco Valeri, vai Gianfranco! Sì, buongiorno signora Buongiorno. Milena. Signora Milena, io non potevo non telefonare perché ho visto il dottor Bellucco e praticamente devo ringraziarlo personalmente come ho sempre fatto, e io sono stato operato dal professor Bellucco 10 anni fa con tumore trasverso e sono stato sempre seguito lì a Viano, mi sono trovato benissimo, è una grandissima persona e mi emoziono. Volevo salutarlo tanto, grazie dottore, grazie di tutto e grazie all'ospedale di Aviano e tutto. Grazie dottore ancora. Buongiorno e grazie Mirella. Grazie caro, già vede dottor Bellucco, questi sono i veneti, questi sono le persone alle quali io cerco di dare la massima attenzione, li lascio parlare, loro hanno piacere perché veramente delle volte anche esprimere la gratitudine è proprio cosa buona, è cosa buona. Prego dottor Bellucco, come ci saluta perché ormai siamo in chiusura, a lei. Sì, allora io grazie alla persona che ha chiamato e come lui sono migliaia di pazienti che seguiamo ormai da anni e abbiamo operato qui e c'è sempre un rapporto bellissimo con tutti. E volevo lasciare soltanto con un messaggio secondo me importante, quello della prevenzione primaria. Prevenzione primaria significa evitare che il cancro, che i tumori si formino. Quindi lo stile di vita, che sono fondamentalmente l'alimentazione corretta e l'esercizio fisico. Queste poi sono tematiche che potremo approfondire magari in una prossima, se lei è d'accordo, trasmissione. Questo però è un messaggio che volevo lasciare. La prevenzione secondaria sono gli screening, e gli screening secondo quelli che sono consigliati e offerti dal Servizio Sanitario Nazionale al momento, che sono diciamo tra i migliori al mondo in assoluto e che permettono di ottenere i risultati che ha spiegato all'inizio della trasmissione il dottor Dal Maso, cioè quelli di percentuali di guarigione elevatissime. Questo caro saluto quindi a tutti e un ringraziamento per l'invito. Grazie dottor Bellucco, infatti anche il professor Gerosa che ho avuto ospite, anche lui ha puntato molto sull'esercizio fisico, bastano 20 minuti, niente di eccezionale, ma muovetevi, ecco io spero che queste voci di queste persone competenti, siete dei pigroni, pensate non ho soldi, basta una passeggiata, uscite, muovetevi, perché arrivano a 110 anni e sono magri così, provate a farvi questa domanda. Avete mai visto uno arrivare a 110 anni obeso? No, io non l'ho visto, se voi l'avete visto. Perciò queste donne, questi uomini con tanti sacrifici, ma con fisico eccezionale perché mangiavano poco, ma mangiavano sano e facevano un movimento della Madonna. Anche voi cercate di uscire quando avete finito però di guardare la Mirella. Allora andiamo a salutare invece un altro dottore, ecco il dottor Dal Maso, dottor Luigino Dal Maso, come ci saluta? Io non so come salutarvi se non ringraziando lei e i suoi ascoltatori per l'attenzione e naturalmente
confermando esattamente le parole del dottor Bellucco: sana attività fisica, un po' di attività fisica, sana alimentazione, non fumare naturalmente, perché neanche questo anzi fa male più di tutte le altre cose. Lo dica il nostro regista che la sta ascoltando, dottore, glielo dica che la sta ascoltando, che la smetta di fumare. Si chiama Andrea. Guarda, meglio ancora non cominciare, ma noi poi adesso a seconda dell'età è utile accompagnare tutte le fasi dell'età, quindi dai bambini, se siamo genitori, i nostri figli fin da piccoli, queste sane abitudini, se siamo nonni, i nostri nipoti, dando l'esempio, quindi mantenendo tutta un gruppo, un gruppo di persone, una famiglia e anche gruppi più allargati che seguono queste indicazioni e facciano le cose che sono state dette durante questa ora di interessante discussione insieme. Grazie anche a lei, dottor Luigino Dalmaso, di essere rimasto con noi. Tocca a lei, dottor Farno, i saluti, prego. Saluto, ringrazio anch'io per la trasmissione che è stata estremamente interessante, anche per le informazioni che ho ricevuto, e anch'io volevo stressare l'importanza dell'attività fisica, perché a volte non servono farmaci, basta un po' di attività per ridurre la pressione arteriosa, abbassare il colesterolo, migliorare la sensibilità all'insulina. Insomma, forse con poco potremo farcela stare meglio. Sul fumo un po' di passi li abbiamo fatti, visto che adesso i fumatori non possono praticamente fumare quasi da nessuna parte. Sono tornato appena ora dal Giappone, dove all'esterno non si può più fumare, per cui il fumatore si deve nascondere in alcuni buchi per riuscire a continuare. Bene, se noi continuiamo a fare questo, probabilmente riusciremo anche a eliminare il fumo, che non ha nessun aspetto positivo se non per i produttori di tabacco e di sigarette. Grazie anche al dottor Antonio Fagna di essere stato con noi, grazie a tutti questi ospiti meravigliosi che ho avuto questa mattina, compresi voi. Pubblicità. E adesso parleremo del numero 0, Casa Zero, con Claudio Callegari, vittima di Casa Zero, che è qui con noi in presenza. Saluto anche da Milano Michele Valle, Presidente Comitato Vittime di Casa Zero. Buongiorno Presidente, grazie anche a lei di essere qui per spiegare in che paese viviamo, cosa è successo, chi doveva controllare non ha controllato, perché c'era qualcuno che doveva controllare. Allora partiamo proprio da Claudio Callegari, vittima di Casa Zero. Allora io ho letto queste cose da una donna, da una persona truffata, che ha dichiarato: truffata sui crediti d'imposta, spero che lo Stato non si rivalga, ho finito i lavori a mie spese. Allora, cosa ci racconta Callegari? La sua storia qual è? Prego. Buongiorno a tutti intanto. La mia storia incomincia quando via televisione, cose del genere, si è venuto a parlare di questo super bonus 110, era una bellissima proposta fatta dallo Stato in quel momento là, per noi che abbiamo case vecchie in cui, non avendo disponibilità per metterle a nuovo, per sistemarle, per farle, l'opportunità era valida. Ci siamo messi in mano di questi General Contact per fare, abbiamo domandato tutto quanto, abbiamo firmato una proposta di fattibilità dei lavori, hanno detto che erano tutto a posto, ci hanno fatto firmare un contratto con una scadenza, termine di fine lavori, inizio lavori, fine lavori. Abbiamo dato una cauzione, una cauzione di 500 euro nel caso non dovessimo aver più accettato di farlo. Purtroppo siamo caduti, adesso non so se dire truffa, perché i lavori non sono iniziati. Beh, fuffa di sicuro no, truffa forse sì. Sì, i lavori non sono mai iniziati, E purtroppo io il 2 di agosto del 22 sono venuto a sapere dalla Guardia Finanza che avevano bloccato tutto, avevano fatto accertamenti, sequestrato i conti nel mio caso Consorzio Casa Zero, e purtroppo da là, non sapendo, mai sentito parlare dei cassetti fiscali, ignoranza di noi italiani,
E siamo andati a accertarsi, ci siamo accorti, io e mia moglie, perché sia lei che io, avendo 2 appartamenti su un nucleo familiare unico, e ci siamo accorti che mi avevano prelevato e monetizzato 200.000 euro. Però premetto che io a casa mia non ho mai visto un muratore, un chiodere batterlo sul muro per dire inizio cantiere. Non ho mai visto niente. Dopo da là ci siamo accorti che asseverazioni fatte, con fatture emesse, che a noi non ne hanno mai date, adesso non so il termine di una fattura quant'è per darla al cliente. Dopo un anno ancora non si erano viste fatture, ci siamo mossi e siamo riusciti ad avere documenti qua tramite Michele, che ringraziamo tutti quanti del comitato perché si è dato da fare moltissimo, e tramite lui ci siamo mossi come comitato e siamo venuti a capo che è una presunta truffa. Allora sentiamo anche il presidente Michele Valle, presidente del comitato vittime di Casa Zero. Ma presidente, ma è possibile che noi in Italia ogni mattina che ci alziamo dobbiamo mettere le antenne, dobbiamo mettere di tutto e di più perché c'è qualcuno nascosto dietro l'angolo che cerca di truffarci in tutte le maniere? Questo veramente fa rabbrividire, oltretutto perché stanno pagando le persone per bene, le persone che si sono sempre comportate bene, che hanno cercato di migliorare la loro qualità della vita investendo nella propria casa. Ma chi doveva controllare? Presidente non ha controllato, perché qua in Italia tutti passano il cerino. Alla fine il cerino rimane in mano a Callegari, rimane in mano a lei che non c'entrate niente e che invece chi c'entra si defila. Anzi, magari va da un'altra parte e viene anche premiato, magari anche politicamente. Prego, Presidente. Sì, purtroppo noi ci siamo affidati a una società registrata a una Camera di Commercio, quindi abilitata a lavorare e sostanzialmente tramite asseverazioni di ingegneri iscritti all'Ordine degli Ingegneri di Treviso e tramite l'attività di una consulente del lavoro iscritta anche lei all'albo dei consulenti di lavoro di Treviso, ci siamo visti movimentare il cassetto fiscale. In particolare gli ingegneri hanno asseverato attività non fatte e il consulente del lavoro ha tramite comunicazione all'Agenzia delle Entrate messo in atto il meccanismo della cessione del credito. Questo senza che a noi, diciamo, committenti fosse notificato alcunché. Per tutti questa situazione si è manifestata da agosto 2022 in avanti, quando abbiamo preso atto dai giornali della situazione e, non essendo esperti in materia, non conoscendoci l'un l'altro, comunque tramite i social, siamo riusciti un attimo a tirare le fila. Senta, Presidente Valle, ma secondo lei è possibile vivere su uno Stato che ti dà l'opportunità di migliorare e poi dall'altra non controlla, non ti garantisce la sicurezza su quello che ti dà? Ma noi paghiamo pretore di persone ma strapagate che dovrebbero fare questo, perché io sarei stanca di sentire che non abbiamo le persone che controllano. E come ce le abbiamo le persone che controllano? Il problema è che non abbiamo la trasparenza, chi sono e cosa fanno tutti i giorni. Nessuno ci dice mai niente. Sappiamo solo che non abbiamo i numeri per controllare. Ma allora perché fate queste cose se poi non date la sicurezza proprio di controllare? Perché siamo il paese con 7 mafie, siamo il paese della massoneria, siamo il paese dei furbi e siamo il paese delle commissioni che poi non si sa mai come vanno a finire, perché si aprono le commissioni per dare la certezza e la sicurezza su quello che è avvenuto e poi ci ritroviamo quello che sta dicendo lei, Presidente. Ma cosa sta succedendo secondo lei nel nostro paese? Prego. Il problema è che nel nostro caso specifico sono stati messi al pari livello lo sconto in fattura, che è quello, diciamo, che abbiamo subito,
e la cessione del credito. Ma mentre nella cessione del credito il committente è parte attiva perché è lui stesso ad innescare il meccanismo di cessione, in questo caso noi abbiamo subito la messa in circolazione dei nostri crediti da parte del general contractor, peraltro mediante l'azione di un consulente del lavoro di cui non eravamo informati del nome, quindi a differenza di quello che sarebbe dovuto avvenire non abbiamo esplicitamente delegato questa persona ad operare per nostro conto, né siamo stati informati delle attività che ha fatto in nostra vece, quindi assolutamente ci troviamo in vittime di un meccanismo nel quale i controlli non erano adeguati alla mole di attività e mole di risorse finanziarie che sarebbero state mosse. Capite che ci sono poche persone che hanno intascato una montagna di quattrini sulla pelle di queste persone che vi stanno spiegando, perché li hanno incassati questi soldi, non sono mica volati via chissà dove, sono nelle tasche di qualcuno. E forse se qualcuno riuscisse anche a guardare bene, dentro bene, forse avremo anche i nomi e i cognomi. Ma perché non si vuole guardare? Prima sentiamo la telefonata alla nostra Nadia. Ciao Nadia. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Niente, io a suo tempo, quando è venuta fuori questa legge, la possibilità di restaurare la casa, ho chiesto al mio tecnico. Il geometra è venuto qua e mi ha spiegato cosa si doveva fare e cosa si andava incontro. Non so se mi ha messo la pulce nell'orecchio. Io come mi ha spiegato, un'ora più è rimasto qua a spiegarmi cosa. Ho detto lasciamo stare e adesso mi vedo fortunata di non aver accettato. E dopo chiedo, ma adesso questi soldi devono rientrare allo Stato e chi paga? Sarà diviso per tutti i cittadini, per tutti gli italiani, chi ha fatto e chi non ha fatto. Non è giusto. Questa legge, questo 110% l'ha messo una persona, l'hanno firmata a Roma. E allora che paghino loro i danni, perché ne hanno fatto tanti il 5 Stelle di danni, ma tanti, veramente. Svegliamoci, non crediamo che lo Stato ci dia il 110% su una casa che non è sua e dopo chi ha fatto il 110%? Il reddito catastale si è alzato. Dunque adesso si pagherà la tassa, l'IMU, perché passa di grado, passa di... Il mio geometra mi ha detto tutto e mi chiamo Fortunata. Grazie, arrivederci e buona giornata. Grazie Nadia, lo sentiamo Claudio Callegari come commenta sia le parole del Presidente che le parole di Nadia, prego. Non è proprio così come dice la signora. Perché è un'opportunità sì che hanno fatto lo Stato italiano e purtroppo era valido come, anche perché la signora non so se sappia che anche il Parlamento europeo ne sta parlando di queste case green che giustamente saranno anche da mettere a posto. Però è stato fatto una cosa buona nei confronti degli italiani, però sbagliata perché non hanno messo gente a controllare ciò che succedeva. Purtroppo di questa cosa qua è sempre la stessa cosa, sempre il stesso fatto. Ne usufruiscono sempre le persone che hanno già soldi, che hanno già le spalle coperte, che se succede qualcosa non hanno problemi, da come si sente voce di corridoio, chiacchierando con altra gente, ne hanno usufruito moltissimi politici, moltissime persone di un certo livello economico e i poveretti come noi sono sempre quelli che pagano anche per loro. Adesso io non per essere polemico,
faccio due conti. Non so quante persone hanno accesso a questo 110 e hanno iniziato a farlo. Purtroppo in Italia, in tutto l'arco dell'Italia, c'è moltissima gente che si ritrova con i lavori iniziati e a un certo punto, dopo tutte quelle delibere che hanno messo, che hanno aggiunto, non so quante ne hanno fatte, si sono trovati quei lavori bloccati. Chiuso i rubinetti dei soldi da fare e tutte queste persone, noi che intendo noi, che non abbiamo finanziariamente la possibilità di continuare i lavori, di metterli a posto, si ritrovano lavori bloccati, case sventrate, perché nel nostro gruppo siamo 570 persone che hanno fatto la denuncia, oltre 2000 persone con dipendenti, lavori e artigiani che sono stati truffati. E tutte queste persone qua adesso si ritrovano case sventrate, senza serramenti, impalcature fuori dalle case che non riescono ad andare dentro e fuori dai garage. E queste persone qua sono bloccate là. L'Agenzia delle Entrate adesso dice non ci sono le asseverazioni, non avete chiuso, hanno chiuso il 110 perché l'onorevole, il coso del governo l'ha detto che si chiude, non si fa più niente. E tutte queste persone si ritrovano con le case rotte e tutto quanto e le asseverazioni per la chiusura dei lavori non esistono. L'Agenzia delle Entrate dice ma noi i soldi ve li abbiamo dati. Cosa facciamo? Allora questi soldi che ci hanno erogato, che ci hanno tolto a noi, pur non facendo niente, quella verranno raddoppiati, più pagheranno una mora. E io adesso a questo punto qua, siccome sono malizioso come persona, posso pensare che lo Stato, quanti soldi, perché Giorgetti dice, piange che c'è un buco di 200 e rotti miliardi, milioni di soldi, ma quanti soldi guadagna adesso? Perché quei 240, se è vero, diventeranno 600 tra gli interessi e le spese che ci saranno da pagare. Tra dare e avere. Appunto. Allora, nell'arco degli anni cosa succederà? L'Italia, lo Stato guadagnerà un mucchio di soldi senza aver mosso niente. A quel punto la cosa penso? Che lo Stato ci ha truffato, oltre che il general contract. Abbiamo Livio da Treviso. Ciao Livio. Sì, buongiorno signor Milera. Ho una cosa molto importante. L'ho trascinata per 60 anni, ma siccome che lei mi fido, io avrei un sistema adesso che sia stradale, no? E come posso dirle? Vorrei che partecipare insieme con lei, gli darei un 3% perché è un ricavato enorme di questo sistema, brevetto dopo chi lo passa, insomma, sì, perché sono sicuro che passa brevetto, ma siccome che ho paura, Mirella, della burocrazia, non mi sono mai messo, cioè affronterebbe insieme a me un problema molto importante perché so che loro dopo la tirano lunga e e so come fanno. E se lei è d'accordo io gli direi in che cosa è stradale, un sistema stradale. È altro che brevetto in 60 anni. Allora guarda Livio, ti chiamerò, fai bene ad aver paura, state fermi, quando non siete sicuri di quello a cui andate incontro, abbiamo degli esperti che possono capire, ti farò chiamare Livio, lascia il tuo numero che ci risentiremo e ne parlerai, io ne parlerò con gente appunto competente perché sai io mi muovo con molta calma e parlo solo quando sono sicura di quello che dico e che sento. Grazie comunque Livio di aver pensato a noi. Allora Presidente, dopo aver sentito Callegari fa venire la pelle d'oca, sentire che chiunque poteva andare alla Camera di Commercio e dopo 2 ore aprire l'attività. Fai fatica a capire dove delle volte per un documento ci impieghi mesi prima di averlo e magari una cosa anche molto semplice, eppure dove vogliono impediscono e dove vogliono aiutano ad aumentare la confusione, perché questo è successo, nella confusione generale perché era partito questo nuovo mondo, queste ristrutturazioni molto allettanti, finalmente qualcuno ha detto, perché l'idea è buona, come ha detto giustamente Callegari, non possiamo dire che non era buona l'idea, però naturalmente chi è che ha usufruito? I furbi, come al solito. Ma no, cioè non è che scopriamo qualcosa di nuovo, Callegari, sì. È sempre quello il problema, e quello invece per bene viene fregato perché qualcuno non ha messo il controllo, non ha controllato come si doveva controllare
Allora Presidente, com'è la situazione? Come la vede? Perché è tragica quello che ha prospettato Callegari. Prego. Sì, corretto. Tra l'altro, appunto, non sono stati fatti controlli preventivi, ma non sono stati neanche messi paletti quali la possibilità di operare solo ad aziende costituite da un certo numero di anni. Tant'è che molte delle realtà che si sono messe a disposizione per la realizzazione di questi lavori come general contractor, a prescindere dal caso specifico, sono state proprio costituite nel 2020-2021, quindi proprio realtà costruite ad hoc, tant'è che anche a guardare le partite IVA delle varie società della galassia Casa Zero, in particolare Casa Zero Lombardia e Casa Zero Friuli Venezia Giulia, si vede che erano partite IVA di realtà che prima avevano un'altra ragione sociale e che nel corso delle indagini hanno cambiato nuovamente rappresentante legale. Quindi è anche una situazione abbastanza torbida su cui da agosto 2022 siamo in attesa della pronuncia della Procura e ci auguriamo che arrivi a breve, perché ormai sono passati quasi 2 anni. Allora andiamo a vedere anche questi video, partiamo proprio col 2022, come ha detto il Presidente che ha appena parlato, Valle, su quella che è la realtà che hanno vissuto. Allora partiamo con questo servizio del 2022, protesta a Casa Zero. La mia esperienza è che loro mi hanno fatto il cappotto, mi hanno messo i fotovoltaici che non funzionano e mi hanno tolto i vecchi serramenti e adesso mi trovo con la casa senza serramenti, senza portoni per chiudere, con il freddo, l'acqua. Continua ad essere questa la condizione per molti proprietari che si sono affidati al gruppo di Nervesa Casa Zero per la ristrutturazione con il bonus 110%. Sara con il marito Lucio sono arrivati questa mattina a Bidasio da Ponte San Nicolò di Padova e si sono uniti a tanti altri giunti non solo dalla Marca o dal Veneto ma anche dalla Lombardia e dal Piemonte. Tutti davanti alla sede dell'azienda che non riesce più a far fronte agli impegni presi e che avrebbe già chiesto al Tribunale il concordato in continuità per evitare il fallimento. Ci aspettiamo che da questo concordato esca un piano industriale. Vista da fuori è difficile che abbiano un piano industriale sostenibile. Giuro, siamo tutti con delle grosse domande e poche risposte. Oltre un centinaio di proprietari che via social si sono dati appuntamento davanti all'azienda, molti ancora frastornati per quanto gli sta accadendo. La mia posizione qual è? Io non ho avuto finora nessun lavoro fatto, nessuna risposta sui tempi, però ho visto il mio cassetto fiscale che si sono prelevati 65.000 X soldi. Vai dall'avvocato. Vai dall'avvocato. Devi tutelarti nei confronti dell'Agenzia delle Entrate. L'Agenzia delle Entrate è un ente persecutorio, non è conciliatorio. Dice tu mi devi dare dietro quei soldi e tu puoi dimostrare che non glieli devi dare, ma sta a te dimostrarlo. Perché oltre al danno c'è il serio rischio della beffa delle cartelle esattoriali, da decine per non dire centinaia di migliaia di euro da restituire allo Stato. Per questo sarà costituito un comitato a tutela degli interessati, mentre si fa sempre più incerto il futuro di Casa Zero, con ponteggi che si volatilizzano e gran parte dei dipendenti che si sono dimessi. Sono rimasti in 20 e adesso quei 20 dovrebbero portare avanti i progetti. Quindi è facile che anche questi poi rimangano a casa? È facile, sì. È facile. Se questi rimangono a casa cosa succede? Si blocca tutto? Basta, è chiuso in maniera definitiva. Abbiamo Mirko da Padova in linea. Ciao Mirko. Pronto? Sì, ciao Mirko. Pronto? Mirko, mi senti? Pronto? Come mai non mi senti Mirko? Mirko? Vediamo Pronto? se riusciamo a richiamare Mirko, perché noi ti sentiamo Mirko, ma tu mi senti? No, è andato, richiamiamo per cortesia. Allora, quello che volevo capire, Presidente, veramente abbiamo visto questi volti veramente depressi, tristi, perché forse sanno già che la battaglia per vincere la guerra, se si vincerà, perché qua vuoi vincere la guerra in Italia vuol dire andare avanti 30 anni, manca solo la prescrizione, che chi che Gascheri va anche la prescrizione, perciò perfetto. Solo noi ce l'abbiamo. Questa è la nostra paura. Ecco, appunto, questa è la paura, l'ho detta io. Allora, Presidente, ecco, abbiamo visto questo servizio, prego.
Sì, purtroppo dicevamo anche gli ultimi dipendenti avrebbero lasciato l'azienda. In realtà, come i barbieri cinesi, chiudono con una ragione sociale e riaprono con un'altra. Quindi tutte le attività di Casa Zero, Gruppo Zero finite nel fallimento sono poi in realtà in gran parte state rilevate anche come ponteggi eccetera da un'altra azienda che opera in Veneto, nella quale sono anche confluiti dei dipendenti di Casa Zero, comprese le figure apicali. Quindi come al solito ci si aspetta che chi deve indaghi anche in quella direzione, anche se purtroppo le premesse sono delle peggiori. Abbiamo detto poche risorse per i controlli e vediamo anche tempi lunghi delle indagini, quindi la speranza di una risoluzione è molto debole e purtroppo lo Stato, vediamo, non sta imparando dalle esperienze precedenti. Abbiamo Mirko in linea, siamo riusciti a fare il collegamento. Ciao Mirko. Buongiorno signora Buongiorno. Mirella, sempre tanti complimenti per la sua meravigliosa trasmissione e sempre un grazie ai suoi illustri ospiti. Grazie. Ascolti signora Mirella, noi del Palazzo circa un anno e mezzo fa abbiamo rinunciato al 110, dopo che quando è stato proposto all'inizio il 110 l'amministratore ci aveva fatto tutte le cose, fatto vedere cose meravigliose e noi abbiamo accettato. E siamo arrivati poi alla fine, signora Mirella, che mancavano 2 giorni, sono passati anni, e 2 giorni a dover decidere con una ditta di Cerignola, che non sapevo neanche da che parte venivano, non avevano messo sul preventivo i vari materiali che venivano utilizzati e io mi sono rivolto a un ingegnere, ho pagato un ingegnere perché mi spiegasse tutto e lui mi ha detto: guarda, se posso darti un consiglio lascia stare tutto. Ma aspetti signora Mirella, questo era il concordato con l'amministratore, dovevamo fare un accordo per 10 anni, firmare un contratto con l'NLC, gas, luce, tutto quello che seguiva. Poi non sapevamo, la ditta, siamo andati a controllare la ditta di Cerignola, non avevano neanche la cassoia, che dice in Veneto, neanche la cassoia da dare sul muro. Ridere per non piangere. Esatto, fortuna che ci siamo controllati 2 giorni prima che scadesse, voleva che noi firmassimo. I altri inquilini del palazzo mi hanno detto che li ho presi per il sedere perché eravamo decisi di farlo, perché lo fanno gli altri. Adesso signora, qui davanti di noi c'è un palazzo che sono incasinati fino all'inverosimile, sono andati avanti 3 anni con l'impalcatura, alla fine devono aver pagato loro e si trovano con avvocati. Poi mi racconta che qualcuno con 3.000 euro ha fatto tutto, questo non lo riesco a capire. L'unica cosa di sicuro, signora Mirella, è che abbiamo speso 5.000 euro perché l'amministratore con un signore, dice che era e sono venuti a prendere le misure di ogni appartamento e abbiamo pagato 500 euro a testa. Ecco, quelli non abbiamo più visto niente, si sono incassati 5.000 euro. Lei calcoli, signora Mirella, ho fatto un conto che solo prendendo le misure a 5.000 euro a palazzo, cosa si sono guadagnati questi signori? Per me il governo non ha sbagliato, ha fatto un atto di incompetenza totale. Questo è grave. Io mi domando, signora Mirella, il governo italiano, indipendentemente dai colori politici, ci sono gli specialisti, ci sono le persone serie, non si fanno le leggi alla Carlona, sono soldi dei cittadini che noi facciamo fatica a prenderli, signora Mirella. Viviamo ogni giorno una guerra per sopravvivere e tutti ci teniamo ad avere la casa a bassi consumi e tutto quello. Poi l'ultima cosa, Mirella, leggevo l'altro giorno su un giornale il quale scriveva che i campi sintetici di calcio, tutto quanto, i cappotti che vengono fatti, fra 8 anni la Comunità Europea li metterà fuori legge perché sono materiali inquinanti. Dunque chi ha montato il cappotto dovrà smontarli a spese proprie perché materiali inquinanti come l'Eternit a suo tempo. Dunque ci troviamo in queste situazioni, signora Mirella, si rende conto?
Ecco, e noi poi ci vogliono che andiamo a votare questi governi, indipendentemente dal colore, per non essere mai seri verso il cittadino. Noi vogliamo serietà da questi governi. Ci sono le persone serie, ci sono, e non si va a truffare le persone. Non è giusto che ci siano persone che piangono in questo momento, sono disperate. Non lo trovo giusto, non lo trovo giusto. Signora Mirella, io la saluto, le chiedo scusa del disturbo e le faccio sempre tanti complimenti. Non disturbi mai, la faccio per voi la trasmissione, andiamo a vedere anche questo servizio Guardia di Finanza a Casa Zero, andiamo a vedere. È un'indagine che noi abbiamo soprannominato Zero Pensieri, perché era molto semplice per gli attori principali di questa indagine frodare sia il fisco, truffando appunto l'erario, sia i clienti. Truffa del superbonus 110% con clienti beffati dopo aver visto il proprio cassetto fiscale svuotato per lavori edili che in molti casi non sono nemmeno iniziati. I finanzieri del nucleo di polizia economico-finanziaria di Treviso hanno eseguito una nuova serie di sequestri, 25 milioni di euro di crediti d'imposta e altri 2 milioni in beni immobili, auto, titoli e denaro contante che erano nella disponibilità dei 5 indagati di una società collegata al consorzio con sede nella Destra Piave. Le indagini erano state innescate dalle denunce di circa 300 committenti residenti in tutto il nord Italia, Veneto, Friuli, Venezia Giulia, Lombardia e Piemonte. Il cliente firmava il contratto col consorzio e il consorzio attestava subito dopo, all'indomani di aver eseguito il 30% dei lavori, cosa che ovviamente era impossibile. In questo modo si generava un credito fiscale che il consorzio poteva poi utilizzare per spenderlo presso le banche, le poste e gli altri intermediari finanziari. Dopo i sequestri della scorsa estate, le indagini sono proseguite ed hanno portato le Fiamme Gialle a denunciare altri 3 professionisti, un direttore dei lavori e 2 asseveratori, per avere falsamente certificato l'avvenuta esecuzione o la congruità delle opere oggetto dell'agevolazione. Il consorzio e le altre 4 società coinvolte invece sono stati segnalati per violazioni alla normativa relativa alla responsabilità amministrativa da reato degli enti. Resta il problema dei clienti raggirati che si trovano con i cassetti fiscali svuotati, i lavori non fatti o lasciati a metà e il rischio dell'ulteriore beffa delle cartelle esattoriali. Il Consiglio è, anche a seguito della circolare dell'Agenzia delle Entrate dell'anno scorso, del fine 2022, da parte dei clienti, di comunque presentare denuncia alle autorità per garantirsi e quindi per evitare conseguenze peggiori. Oltre a questo, chi ovviamente ha avuto dei problemi perché purtroppo ci sono alcune persone che non hanno la caldaia o che non hanno le finestre o quant'altro, ecco, c'è sempre lo strumento dell'azione civile o penale per preservare i propri interessi. Allora abbiamo Maurizio da Dolo. Ciao Maurizio. Mirella, buongiorno anche ai tuoi ospiti e complimenti come sempre per la tua trasmissione. Grazie. E niente, volevo intervenire e esprimere un pensiero sul bonus 110. Prego. Loro ne hanno approfittato i politici con il bonus 110, come la Meloni, come Salvini e come tantissimi altri ne hanno approfittato. Purtroppo, come si dice dalle mie parti in Sicilia, il re fa le corna ma non le vuole fatte. Poi hanno bloccato tutto senza una norma che tutelava i poveri cristi di cittadini. Loro sono a posto, gli altri si ritrovano in mezzo alla strada. Questo succede perché purtroppo, ma è anche un po' colpa nostra, perché litighiamo sempre per un partito politico, per una partita di calcio, però destra o sinistra alla fine ho la netta impressione che si fanno gli affari loro, belli, tranquilli e beati, ma chi poi si ritrova in mezzo a una strada sono tutti questi poveri lavoratori, persone che non hanno, devono accedere a un mutuo per poter ristrutturare casa, ordinano di avere le case green, ordinano di avere i pannelli solari, ma posso capire come fa un cittadino che non arriva più neanche alla fine del mese. Posso capire perché in televisione non si vedono più i video della Meloncina che girava nei rifornimenti dicendo che tagliava le accise della benzina. Posso vedere tutte le bugie che hanno detto a noi italiani, per quale motivo non vengono mai incriminati questi politici? Perché paghiamo le conseguenze sempre noi? Perché? Non si riesce a capire, non si riesce a trovare una soluzione a tutto questo. Noi cittadini siamo messi là allo sbaraglio di ditte criminali che fanno i loro interessi, poi spariscono, fanno il gioco delle 3 carte, ne chiude una e riapre un'altra sotto nome con le stesse persone e noi non sappiamo, i lavori non vengono più fatti. C'è una spiegazione a tutto questo, una logica a questo disegno politico? Perché io non la riesco più a trovare.
Vi ringrazio Mirella, buona giornata. Grazie a te invece Maurizio, è vero, noi viviamo con i prestanomi, abbiamo i prestanomi, via uno sotto un altro, tutto nuovo, sempre il vecchio c'è. Prego Calegari, come rispondiamo a Maurizio e anche al servizio che abbiamo visto? L'unica risposta che posso dare è che l'esempio lo danno dall'alto. Se noi guardiamo quello che sta succedendo nel governo, di gente che non paga i contributi agli operai ed è seduta sulla poltrona del governo, di gente che comprano i voti e sono seduti sempre là su quella poltrona e purtroppo non gli fanno niente, è anche naturale che questi 4 delinquenti che aprono le stesse società si trovano nel fatto di dire lo fanno loro, lo facciamo anche noi. È un esempio che parte dall'alto. Perché i signori governanti che si sono fatti la casa col 110 dovevano mettersi una mano sulla coscienza e dire io i soldi ce l'ho, facciamoli fare alla gente che sono là. No, perché ho i soldi, devo accumularne ancora di più. E quei danni che succedono li facciamo pagare ai cittadini italiani. L'unica cosa che posso rispondere è questa. Al signore che diceva dei condomini che il suo è riuscito, ha pagato i 5.000 euro, posso dire anche però io conosco tanta gente che è riuscita a fare il super bonus con i condomini e vedo che è andato tutto bene. Là è tutta questione, quello che stavo dicendo, di trovare le ditte serie che lavorano seriamente e che non lavorano per lucrare su quello che stanno facendo. Forse ecco questo, se avessero fatto lavorare le ditte serie che le abbiamo, perché sì, ne abbiamo, ma ce ne abbiamo. E non essere impantanati su queste aziende. Non vorremmo aperto... tornare sul discorso di discriminare certa gente, però abbiamo sentito, abbiamo sentito prima. Allora andiamo a vedere questa protesta e udienza a Casa Zero. Nel tardo pomeriggio la decisione del giudice. Su 622 richieste ne sono state ammesse oltre il 90%, quindi dai 18 milioni di euro che era il valore totale, il passivo per coloro che si sono insinuati ammonta a 12,4 milioni. Per coloro che vengono definiti tardivi, che si sono dunque insinuati dopo, saranno previste 2 udienze ad ottobre e a febbraio. Intanto questa mattina alcuni cittadini finiti nella trappola di Casa Zero si sono ritrovati davanti al tribunale, cartelloni in mano con nomi, tempistiche e costi. Peccato che si tratta di lavori iniziati e mai finiti o addirittura nemmeno cominciati. Una doppia beffa, non possono mettere mano per ora agli interventi, ma soprattutto rischiano di dover pagare il dovuto all'Agenzia delle Entrate. C'è la preoccupazione perché la legge presuppone che ci sia la responsabilità principale del committente nell'eventualità che i lavori poi non siano realizzati e non si sia verificata quell'aumento di qualità energetica che si pretende con la legge che sta sotto al bonus 110. Esasperati e preoccupati i cittadini. E vedere se qualcuno ci ascolti, perché qua sennò le cose qui non si dorme la notte, non si fa più niente, non si fa, si vive male. Da me hanno iniziato i lavori, ad agosto li hanno lasciati incompleti. Nel mio caso ho passato l'inverno senza riscaldamento perché appunto a settembre avrebbero dovuto montare la parte termoidraulica che purtroppo non è stata montata. Non abbiamo avuto nessun lavoro iniziato, però abbiamo il cassetto fiscale svuotato e non sapevamo neanche che esistesse il cassetto fiscale, quindi l'abbiamo saputo dalla Guardia di Finanza e speriamo che almeno ci mettano tranquilli da quel lato. Voi verrete qua comunque sempre, ogni volta che ci saranno delle udienze? Non abbiamo altra alternativa perché stiamo parlando coi sordi e dobbiamo fare dei gesti perché la politica è sorda e se non abbiamo qualche gesto da fare non ci vedono. Valle, la politica è sorda come dice questo truffato, poveretto, perché così si deve chiamare. Cosa facciamo? Sono rimasto senza riscaldamento, non ho un chiodo come diceva Calegari in casa di una ditta, non ho niente. Io mi ricordo quando c'erano tutte queste gru nelle città, nei paesi, tutto pieno di gru e un avvocato mi ha detto vedrai che fine faremo con queste gru. Prego Valle. E allora la politica, presi singolarmente non sono sordi, ma anche quando vanno a portare in Parlamento
azioni, mozioni per sensibilizzare su questi temi, diciamo, vengono rigettate. Anche noi abbiamo avuto da parte di esponenti politici delle proposte di ordine del giorno per discutere del caso specifico di persone truffate, escluse dai bonus e con i cassetti fiscali movimentati in maniera incolpevole, perché noi, ricordiamo, siamo vittime dello sconto in fattura, non siamo come, diciamo, gli esodati, persone che non trovano più nessuno disposto ad accettare il credito su lavori effettivamente fatti. Quindi noi non avevamo proprio alcun controllo su questi pagamenti virtuali operati mediante sconto fattura. E quindi, diciamo, la politica non risponde, ma non solo la politica, anche nel corso delle nostre ricerche come comitato, le nostre interazioni con Enea, che era il depositario di tutte le nostre asseverazioni fittizie virtuali, abbiamo avuto difficoltà ad averne conferma, perché le prime risposte che arrivavano erano: rivolgetevi all'ingegnere che ha fatto il deposito, noi non possiamo comunicare niente, neanche a voi che siete beneficiari. Ingegnere che era sotto indagine, quindi figuriamoci se era disposto a darci le informazioni che proprio non possiamo dirvi inchiodavano. niente, però prelevare i nostri soldi in qualche maniera, quello sì si può fare. Capite bene, stiamo parlando di cassetti fiscali, non parliamo, ecco, della cassaforte in casa o dei soldi sotto il letto, parliamo di cassetti fiscali dove qualcuno ha prelevato i soldi di queste persone. Abbiamo Luciano da Desenzano, poi continuiamo. Vai Luciano, è caduta la linea, prego Valle, perché è caduta la linea, adesso la riprendiamo. Dicevo, tra l'altro, guardando quelli che si chiamano ICIM, piuttosto che le marcature temporali, sia delle comunicazioni di cessione che delle comunicazioni poi delle asseverazioni all'Enea, si vedevano grossi volumi di comunicazioni fatte in lassi di tempo molto brevi, anche orari improbabili, per dire, tutte le comunicazioni di cessione fatte alle 23-24 di notte, quindi dovrebbero anche esserci dei campanelli d'allarme, no? È difficile che un professionista sia in studio a mezzanotte a mandare non dico 50, che magari nel volume di affari di uno studio ci può stare, ma 100-200 comunicazioni di cessione tutte assieme, anche per cifre importanti. Avrebbero dovuto esserci dei campanelli di allarme per far scattare controlli preventivi. Allora andiamo a vedere anche questi dati, queste foto dei dati che lei ci ha mandato, Presidente Valli, così le commentiamo insieme. Vediamo questi dati. Prego, Presidente. Buono. Sì, queste sono state le ricerche del nostro studio, proprio perché tutti i vari aderenti al comitato comunque hanno comunicato l'importo dei lavori appaltati, gli importi che si sono trovati movimentati sul cassetto fiscale, e quindi danno anche evidenza del problema. Considerato che la Guardia di Finanza parlava per tutto il gruppo 0 di 35 milioni di crediti, noi all'interno del comitato ne abbiamo 22 milioni, quindi una buona parte dei valori oggetto di indagine sono proprio rappresentati dagli aderenti del comitato, e quindi, a prescindere dalle indagini ufficiali, all'interno del comitato comunque siamo riusciti a costruire una fotografia aderente al vero della situazione di questo general contractor. Calegari, prego. Oh, niente, non saprei cosa dire a questo punto qua. La nostra speranza è che il PM faccia il più presto possibile a chiudere queste indagini e a dare qualche notizia degli sviluppi, e che qualche politico si metta la mano sulla coscienza e intervenga nel fatto di, perlomeno nella gente truffata, che riescano a chiudere questi cassetti fiscali. Che perché oggi come oggi noi se si rompe la mia caldaia, io non posso più comprare una caldaia con un bonus o con uno sconto o qualcosa, perché ho aperto una CILAS. Non posso usufruire di altri bonus o qualcosa del genere, ma a prescindere da queste piccolezze,
È proprio il fatto di farci dormire la notte, di riuscire a capire se io quei soldi che mi hanno prelevato dal cassetto fiscale me lo chiudono e mi dicono signor Callegari è truffato, basta, è chiuso là. Queste cose noi le vorremmo capire e non vorremmo aspettare 8 anni che la finanza mi suoni il campanello. Ma Callegari, ma con tutta la storia che abbiamo di truffe nel nostro paese, è mai possibile che ogni volta, ogni anno che lo Stato mette qualcosa di utile per le famiglie, ci sia sempre la truffa che qualcuno può fare questo perché non c'è il controllo, perché basta un'autocertificazione, vai alla Camera di Commercio. Ma è mai possibile? Il Presidente vale, Callegari e poi vale. Noi viviamo in Italia, un popolo di furbetti, si chiamano i furbetti, però quando li fanno i furbetti che sono ditte individuali, che fanno queste cose qua, posso capire... Vabbè, vai dall'avvocato, ti fanno un processo, ma quando è lo Stato che fa qualcosa e dopo lascia a piedi la gente, dopo aver visto che ha fatto più danni che il resto con questo 110, dovrebbe intervenire in qualche maniera, dovrebbe dare una risposta. Noi dallo Stato non abbiamo una risposta. Io personalmente, da come non ho mai avuto una risposta. Dopo io avrò ospite, anche collegato da Belluno, Claudia Scarzanella, che è vicepresidente del Confartigianato Veneto, perché sarà anche da chiedere anche queste associazioni, perché veramente vogliamo anche capire se qualcuno poteva fare qualcosa a Callegari. Cosa vorrebbe dire se ce l'avesse di fronte? Ecco, ha detto che ce l'ha, eccola qua, buongiorno. Buongiorno a tutti, buongiorno. Buongiorno, mi fa piacere che ci stia seguendo perché stiamo parlando veramente di cose importantissime, di quello che sta succedendo a queste famiglie, a queste persone per bene che veramente non hanno nessuna colpa se non vedersi veramente truffati. Questa è la vera parola. Cosa dice Scarzanella? Come commenta? Ma sicuramente diciamo che in generale tutto questo affare dei bonus e del super bonus ha creato un sacco di problemi ai cittadini e anche alle imprese. In particolare purtroppo spesso succede che fatta la legge si trova l'inganno. Questi non sono solo furbetti, questi sono persone che mettono davvero in difficoltà le famiglie quando poi difficoltà ce ne sono già abbastanza di per sé. Quindi in nessun caso si può avere pietà per queste persone. Ma come associazioni voi forse dovevate controllare di più anche voi, perché c'è qualcosa che si è rotto nei controlli, perché anche le associazioni dovrebbero mettere in sicurezza i loro associati. Qui parliamo anche di artigiani, parliamo di tutto un mondo di lavoro che si muove. Cosa dice Scarzanella? Ma allora guardi, noi abbiamo sempre monitorato il processo del super bonus, ma c'è stata veramente una farraginosità, una difficoltà enorme anche da parte nostra, sia degli operatori sia delle associazioni di categoria, ad inseguire i continui cambiamenti che ci sono stati su questo bonus. Davvero non si contano i continui aggiustamenti in corsa, e poi sembrava una cosa e poi era un'altra, e quindi davvero noi abbiamo avuto difficoltà. È stato a livello nazionale aperto un canale dove tutti gli artigiani hanno avuto la possibilità di affidarsi a questa agenzia, che quindi in qualche maniera c'era una tutela e un supporto da parte dell'associazione di categoria. Sì, ma scusi Scarzanella, poi diamo la parola, anzi la diamo subito, se no mi cade la linea a Graziano da Verona. Graziano? Buongiorno. Allora volevo dire una cosa, ma perché le persone che vengono truffate devono avere i problemi? La legge chi l'ha fatta? L'ha fatta Draghi la legge, benissimo. Non ha dato i soldi a chi? Uno, quando fa una legge deve sapere che i soldi devono dare a persone che sono responsabili e pagano se per caso creano dei problemi ai vari clienti. Sono gli utenti che hanno fatto questa richiesta perché avevano bisogno di sistemare le case. Quindi perché dobbiamo andare in cerca a bloccare
si può dire cassetto fiscale delle persone per poterle rovinare, ma perché creare continuazione problemi? La politica serve per risolvere i problemi, ha creato i problemi, non ha fatto controlli, ci sono perfino le persone interessate alle varie categorie, ma quelli cosa ci stanno a fare lì? Per tutelare i clienti o sta lì soltanto per fare numeri e prendersi lo stipendio? Io dico, adesso il governo, non questo governo, in questo governo deve prendersi in mano le veci di quello che ha fatto l'altro, ma devono annunciare che Draghi ha fatto delle cavolate. Bene, ed è preso come riferimento. Invece per me è stato uno dei peggiori capi di governo, perché non si può dare dei miliardi alle persone che hanno sempre fallito dappertutto nella vita. Sono soldi dei cittadini quelli lì, e le cose si devono far fatte bene, e i controlli ci devono essere stati fatti, altrimenti che diano i soldi alla Guardia di Finanza e in base alle richieste uno fa i lavori. Abbiamo forze dell'ordine dappertutto, è possibile che succedano queste cose qua? Grazie Graziano, abbiamo sentito la riflessione di Graziano da Verona, eppure diciamo proprio a Scarsonella che i controlli vengono fatti dopo la truffa, è quello che non riesco a capire. L'abbiamo visto anche con reddito di cittadinanza. Dopo sono stati scoperti i furbetti, dopo si scopre, ma perché non si fa prima? Allora qui parlare male si fa peccato, ma qualche volta ci si azzecca, come diceva Calegari, perché se è vero quello che vediamo vuol dire che i controlli si potevano fare prima, tanto è vero che la trasmissione questa mattina abbiamo parlato di prevenzione sanitaria, ma qua bisogna parlare di proprio di prevenzione economica, fiscale, ma perché non si fa? Ma perché a questa ditta che si presentava alla Camera di Commercio non fai pelo e contropelo prima di dare l'autorizzazione? Perché non ci vuole mica chissà la palla magica con dentro chissà cosa per capire chi è questa persona che vuole aprire questa partita IVA? Allora sentiamo Calegari, perché Scarsonella rimane con noi ma loro vanno via, prego. Ma perché l'Agenzia delle Entrate non mi ha interpellato a me una volta che hanno fatto una richiesta di movimentare il cassetto fiscale, in quanto io committente? Mi dirai, Calegari, è arrivata una notifica da parte della ditta o dell'asseveratore per una richiesta per... è stato fatto qualcosa? No, a noi ci hanno lasciato fuori di tutto. Non sapevamo niente, ci hanno lasciato fuori di tutto. Ma come l'Agenzia delle Entrate ti richiede un documento o qualcosa per fare una verifica per altre cose, voi non me la chiedi per una cifra in quella maniera là? Non me la chiedi? Me la dovresti chiedere, dovresti interpellare il committente. Invece non c'è dialogo, non c'è, la burocrazia blocca tutto. Allora sentiamo come ci saluta Michele Valle, Presidente Comitato Vittime di Casa Zero. Io vi ringrazio, dico solo che se, visto che avevamo una rappresentante del Confartigianato, fosse stata un'azienda, le persone che hanno sbagliato sarebbero state mandate a casa. Cosa dice Scarsonella a questa riflessione del Presidente Valle? Prego. Ma guardi, noi siamo i primi che abbiamo un enorme interesse affinché vengano fatti i controlli, perché siamo oberati di una burocrazia continua che serve esclusivamente a penalizzare chi comunque agisce in regola e chi è furbo continua a fare il furbo. Sono state aperte in occasione dei bonus, del super bonus, tantissime nuove aziende nel settore dell'edilizia, aziende che chiaramente poi si vede che cosa hanno fatto e che cosa poi dovrà ancora uscire, perché noi comunque ci aspettiamo di tutto. Sul tema dei controlli, ma noi avremo un piacere che vengano fatti i controlli, perché solo in questo modo, attraverso i controlli, solo chi è serio può continuare a lavorare e ad essere nel mercato, e tutti gli altri devono scomparire perché fanno danni a noi per primi, oltre che ai cittadini. Molto chiaro. Allora salutiamo Michele Valle, Presidente Comitato Vittime di Casa Zero, collegato con noi da Milano. Ci sentiremo ancora, Valle, speriamo che si muova qualcosa. Grazie, gli ospiti rimangono qui. Pubblicità.
altro graditissimo ospite che è Annibale Toffolo, fondatore, direttore e responsabile rivista Taste Vin. Perciò questa rivista qua, guardate, ci conosciamo da tantissimo tempo con Annibale Toffolo. Ecco, una persona sa cosa vuol dire vino, cosa vuol dire bere bene, che si può bere anche bene, il problema è capire. Allora, grazie intanto a Annibale Toffolo. 50 anni, cosa vuol dire 50 anni di questo Taste Vin? Tante volte non ci credo, perché in questi giorni che proprio si sta il momento più eclatante, cioè a Vinitaly, sono stato festeggiato per questi 50 anni. Qualcuno ha usato il termine mezzo secolo, ma mi ero subito rifugiato. Mi sono subito rifugiato perché mezzo secolo fa un certo effetto. 50 anni, insomma, vabbè, 50 anni si compie una volta solo, dicono, e quindi io li ho festeggiati. Non è ancora finita, fortunatamente, da un certo punto di vista, perché c'è in programma un altro festeggiamento nel Trevigiano, perché Verona non è la mia città è Treviso, e quindi come tale ho tanti amici che ancora aspettano questa occasione per festeggiarmi, quindi ben volentieri spero di trovare il tempo e lo spazio, perché ormai andiamo verso l'estate, quindi non è un periodo migliore, però insomma si fa. Ci stiamo adoperando. Allora Toffolo, cosa vuol dire? Cosa è cambiato in questi 50 anni dal bere di una volta al bere di adesso? Cosa vuol dire bere adesso? È cambiato un mondo. Io non lo pensavo, perché quando abbiamo iniziato 50 anni fa mi davano un po' sì, non certamente di uno lungimirante, nel senso che dopo un anno, 2 anni massimo, ha già parlato di tutto, ha detto tutto quello che c'era da dire. E invece mi trovo dopo 50 anni che stiamo ancora discutendo. Nella premessa prima che hai fatto, il discorso dei trattamenti, di quelle cose, cioè, fortunatamente è cambiato tanto, sono cambiate tante cose. Cioè, una volta il vino si distingueva per bianco e rosso o nero a seconda di come che uno la pensava. Oggi guardiamo certe realtà che sono cresciute, uno per tutti il Prosecco, cioè che una volta i territori nostri qui della Pedemontana, sì, era un vino bianco da ombre, da osteria. Oggi fortunatamente è un vino che ha conquistato il mondo e nessuno se l'aspettava. Consideriamo poi il fatto che queste nostre colline oggi sono sotto tutela dell'UNESCO, anche questo, di solito l'UNESCO si interessa d'arte e di territorio, da qualche anno a questa parte si interessa anche di territori, e sapere che il nostro territorio, le nostre colline sono tutelate da questo, diciamo, da questo ente è sicuramente un privilegio che abbiamo e che non tutta Italia può vantare. E quindi per me anche questo ha fatto cambiare anche la mentalità delle persone sulla Pedemontana. C'è ancora molto da fare, purtroppo, per fortuna da un certo punto di vista, perché se non ci fosse più niente da fare, cosa faremo? Senti Toffolo, cosa vuol dire vino biologico? Si può fare proprio, è vero che c'è il vino biologico, perché qualcuno dice se io ho il terreno qua e coltivo qua, ma quello a fianco a me non fa biologico, e il mio biologico, sì, ciao, spieghiamo un po' com'è questa storia. È una vecchia storia quel discorso lì, no? Perché anche l'aria, oggi è una giornata, una mattinata ventosa, e quindi porta da un lato all'altro, diciamo, però il biologico è un fatto proprio di cantina, cioè non è solo di produzione sul campo, ma è anche di cantina. Non si usano più certi prodotti, il vino viene, come si dice, lavorato in maniera più sana, e quindi anche questo ha portato a migliorare non solo la qualità, ma anche, diciamo, la sicurezza. Oggi è più fatica vedere una persona che ha ecceduto in maniera, di solito si eccede più su altri prodotti, non sul prodotto uva-vino, perché il vino è naturale, cioè se calcoliamo che ancora oggi, io sono un cristiano, quindi quando vado a messa, il sacerdote, la comunione e
il bicchiere di vino. Io una volta volevo fare una serie di inchieste sul vin da messa, perché quello deve essere proprio totalmente genuino, perché nel vin da messa... Vin Santo lo chiama? Sì, ma Vin Santo, tanto Vin Santo, avevamo Vin Santo Trentino, ma non è un'altra roba. Poi lo sceglie il prete, è un'istituzione, lo sceglie il prete, per cui... Abbiamo Antonio da Padova, poi continuiamo, vai Antonio. Sì, pronto, buongiorno Mirella e buongiorno anche agli ospiti. Beh, dico la verità, coi tempi che corrono, un fiasco di vino al giorno me lo berrei volentieri. Perché guarda, tanto un fiasco. Però voglio tornare agli anni '80. Cosa è successo negli anni '80 che venne fuori quel discorso del metanolo? Non so se vi ricordate il metanolo. E adesso abbiamo il vino finalmente più genuino. Come mai che c'è questo cambiamento? Che una volta si faceva, il vino lo facevi in laboratorio, c'erano i camici bianchi che facevano il vino. Magari le vigne intorno a questa cantina non ne era neanche una di vigne e facevano il vino al metanolo. Adesso c'è questo rischio qua oppure adesso i tempi sono cambiati? Buongiorno e grazie. Grazie. Allora Claudia Scarzanella, cosa dice artigiani? Stavo parlando anche di artigiani del vino, qui un'eccellenza come diceva Toffolo che stava spiegando, però anche qua bisogna sempre avere le orecchie tese e i controlli alti. Prego Scarzanella. Voce. Mi sentite? Adesso sì. Sì. Sicuramente quello del vino è uno delle grandi eccellenze del Veneto e diciamo che molta è agricoltura, però c'è anche parte di artigianato e anche qui, come in tutti gli altri settori, ci sono sempre i soliti problemi, quelli che una volta si faceva in un modo e adesso si fa in un altro. Io credo però che la cosa fondamentale sia pensare anche a quante opportunità ci sta aprendo questo nuovo modo. Ci sono tante difficoltà ma ci sono anche tante opportunità. Voglio lanciare un po' un pochino di ottimismo anche rispetto alla telefonata che è arrivata da casa. Sono sicuramente tempi difficili, però tempi anche in cui chiaramente con grande lavoro e grande professionalità, come vedo anche in studio da parte insomma di professionisti che fanno queste cose, si dedicano ai settori da molto tempo, tanto nel vino quanto nei nostri settori dell'artigianato. Ecco, siamo proprio di fronte a un nuovo mondo, a nuove sfide collegate molto, prima ho sentito parlare di biologico, collegate molto con la tematica ambientale e quindi la sostenibilità. E quindi ecco, dobbiamo capire come riuscire a portare le nostre eccellenze del Veneto in un futuro fatto di questi nuovi temi e cercare appunto di non venire schiacciati dalle troppe regole, dalle troppe norme. Adesso insomma abbiamo anche il tema dell'Europa che è un tema importante, adesso si andrà al voto e quindi ecco anche dall'Europa bisogna che arrivino segnali importanti rispetto a quelle che sono le nostre caratterizzazioni, ecco, sicuramente nel campo dell'agricoltura e del vino, ma anche nel campo dell'artigianato. C'è anche adesso in atto una legge proprio per la tutela dei prodotti anche artigianali oltre che agricoli tipici. Questa è una bella notizia e un qualcosa insomma che ci dà anche una speranza per il futuro. Però Scarzanella, il problema è che ho avuto ospiti anche dei giovani agricoltori che sono inventati dei lavori nuovi, ecco, anche nuove idee. Ad esempio stanno coltivando con l'acquaponica, sono ragazzi giovani che stanno cercando di dare un qualcosa anche di utile, di sostenibile, però non sono supportati.
Ecco, hanno detto che c'è una burocrazia, oppure questi bandi anche regionali che sono impossibili. Ma perché allora si parla di sostenibilità? Voi dovete sostenere queste imprese perché sono il futuro, sono questi giovani che credono in qualcosa anche di nuovo, ma di qualcosa che fa bene a tutta la comunità. Però le dico la verità, hanno chiesto proprio di essere sostenuti perché è difficile resistere, cioè non puoi diventare commercialista e lavorare e non puoi pagare 3 commercialisti perché non te ne basta neppure uno. Ecco, voi cosa state facendo proprio per sostenere questi nuovi artigiani che sono i nostri giovani? Sono perfettamente d'accordo, abbiamo fatto proprio la settimana scorsa un incontro con l'assessore Marcato per parlare di bandi, perché i bandi devono essere fatti anche a misura delle imprese. Le nostre imprese sono per lo più imprese piccole che hanno proprio bisogno di essere accompagnate anche in questa transizione. Le idee ci sono, però chiaramente abbiamo bisogno di un grande supporto dalla politica. Entrano anche in maniera importante questi temi della sostenibilità, del riciclo, del riuso, dell'economia circolare, tanto in agricoltura quanto nell'artigianato, e quindi abbiamo bisogno veramente di essere accompagnati come imprese. L'associazione di categoria c'è attraverso un rapporto costante con la politica e c'è anche attraverso percorsi di formazione dedicati. Voglio sottolinearlo, di recente la Confartigianato del Veneto è entrata nella compagine sociale del Parco Scientifico Galileo di Padova e a nostro avviso questo è un modo proprio per supportare le imprese che non avrebbero, le piccole imprese, la capacità anche economica di fare degli studi, di farsi accompagnare dall'università in sviluppo del processo, nell'innovazione, nella ricerca, e quindi ecco l'associazione di categoria che supporta in questo modo, perché questo secondo noi è il modo che potrà portare le piccole imprese nel futuro. Però questi ragazzi non è che possono aspettare un'infinità che la politica batta un colpo. Noi siamo già a 70 governi. Toffolo, per resistere, quando tu hai presentato questo libro Taste Vin, 50 anni, hai detto quando sono partito mi hanno dato del matto. Ecco, questi ragazzi sembrano dei pazzi con questi nuovi lavori, ma che veramente fanno bene, ma bisogna resistere. Ecco, tu che sei riuscito a resistere, cosa vorresti dire sia alla Confartigianato che al nostro Callegari che a questi giovani che stanno ascoltando? Allora, parafrasando un detto che si dice facilmente, è meglio bicchiere mezzo pieno o mezzo vuoto. Io sono sempre stato per bicchiere mezzo pieno. E questo mi ha aiutato in questi 50 anni, ma non basta soltanto questo, che la fiducia e la voglia di emergere, penso che ogni individuo ce l'abbia. L'importante è capire se quello che facciamo è utile poi non solo per te, per un guadagno personale piuttosto che per carità ci vuole, però è utile anche per quello che ci circonda. E quindi io ho vissuto questi anni in questo modo, cioè scambiavo con tutti quello che erano le mie sensazioni e le mie opinioni. Ho sentito prima parlare degli anni '80, ogni anno ha avuto le sue pecche, ma ha avuto anche le sue risorse. E quindi per me, che vedo il bicchiere mezzo pieno, dico domani potrebbe sempre essere migliore, e quindi bisogna guardare davanti, e quindi anche questi giovani non bisogna sempre dire che tutto va male. Purtroppo viviamo un'epoca che non è delle migliori sicuramente, ma io l'ho detto tante volte questa qui in 50 anni, dicevo sempre verrò di moda anch'io, no? Nel senso, sono passati 50 anni e adesso credo che ci sia bisogno ancora di intervenire in maniera decisa per migliorare questo mondo che purtroppo ogni tanto scende dal gradino o scivola, e ci troviamo nelle situazioni che ci troviamo oggi. Ma in effetti questi giovani con questi nuovi lavori, sto parlando appunto dell'acquaponica, ma sto parlando di economia circolare, perché hai un risparmio energetico, hai un risparmio su tutto che fa bene alla comunità.
però sentire questi giovani dovete sostenerci perché sennò non ce la facciamo, c'è qualcuno che deve ascoltare e battere anche un colpo, perché mentre diversamente i giovani dice qua aspetta solo che morimo, perché qua il giovane invece spera di riuscire a rimanere in questa economia circolare. Calegari, ecco, parliamo, anzi andiamo a vedere questo servizio, lo commentiamo visto che abbiamo parlato del 110, andiamo a vedere proprio il bonus 110 con la Confartigianato, andiamo a sentire, andiamo a Padova. Imprese inascoltate dal governo è la critica mossa da Confartigianato, delusa dal decreto salva spese che mette a rischio solo in provincia di Padova la sopravvivenza di 11.000 aziende edili. Non ci lasciano neanche, come dire, ben sperare per le nostre imprese e anche per i lavori che sono stati iniziati, non sappiamo come andranno a finire. Perché chiaramente sono stati impegni che si sono presi e che poi, come ormai ci stiamo abituando, le regole cambiano sempre più spesso in corso d'opera. Non c'è mai una riforma che sia veramente strutturale, che si possa considerare stabile. In provincia di Padova sono 400 i condomini che attendono di essere terminati, soldi che mancano ai cittadini, soldi che mancano alle imprese. La cosa veramente che ci preoccupa e la quale, se non si provvede anche a breve, rischiamo veramente una catastrofe anche finanziaria, sono i crediti che sono incagliati. Serviva una proroga di 3 mesi per il completamento almeno dei lavori avviati per il bonus 110. Questo avevano chiesto le imprese, conclude Dallaglio. Non è che sia stato veramente, secondo me, il 110 sia stato un motivo oppure un provvedimento diabolico tutt'altro, tutt'altro. Magari va corretto, magari ne va discusso. Ma noi che siamo considerati corpi intermedi, e io parlo prima per Confartigianato, credo che avremmo dovuto avere una maggiore considerazione da parte del governo. Calegari, come commentiamo questo servizio? Allora, l'ultima parola che ha detto il signore è c'è sempre il governo in mezzo. C'è sempre che bisogna rivolgersi al governo per queste cose fatte. Per quanto riguarda i giovani viticoltori e queste cose che stavano dicendo, è come si può dire, una cosa che si unisce. Oggi ci sono i mezzi per fare tante cose belle, sia nella parte dei vinicoltori che nella parte questa qua del super bonus. Ci sono i mezzi, c'è tanta, come si può dire, cose nuove da valutare, però vengono messe a disposizione, però vengono messi sempre dei paletti che non si riesce a usarli, queste cose qua. Perché o per i soldi o perché la burocrazia o quelle cose là e vengono sempre tagliate le gambe. Allora sentiamo Scarzanella come commenta, prego. Ma allora il ministro Giorgetti ci ha cassato la nostra proposta di proroga di 3 mesi dicendo che il 110 doveva per forza finire lì perché c'è un problema importante di tenuta dei conti pubblici e di fronte a questo chiaramente non si può dire nulla, ma rimangono i condomini da finire, i crediti incagliati che conseguentemente portano a una difficoltà anche di liquidità per le imprese. Quello che è realmente preoccupante è che oltre il 110 ci sono anche state una serie di misure che ci preoccupano perché vanno comunque, per esempio quella della ritenuta dall'8 all'11% sui bonifici per le ristrutturazioni. Dall'8 all'11% sono denaro che noi anticipiamo allo Stato, noi imprenditori, noi imprese, e ci fa la differenza. È tutta liquidità che non abbiamo in cassa ed è poi non vorremmo arrivasse poi il momento in cui non abbiamo il denaro per pagare le retribuzioni ai nostri dipendenti e poi è un cane che si morde la coda e quindi non deve assolutamente succedere questo, però dovremmo avere un chiaro quadro di quella che
sarà la situazione, perché purtroppo stiamo andando avanti un pochino a correttivi aggiunti strada facendo, e invece avremo bisogno di un orizzonte ben preciso e sapere dove stiamo andando, perché il 110 ci ha proprio portati in un continuo cambiamento ed evoluzione delle cose che non ci crea sicurezza. Noi imprese abbiamo bisogno di sicurezza per operare, dobbiamo sapere che cosa ci aspetta, quali sono le difficoltà. Noi non è che chiaramente siamo pronti a comprendere anche quelle che sono le difficoltà e la tenuta dei conti che sono chiaramente sacrosanti. L'Italia non deve fallire per colpa del 110 o per colpa di altre misure, chiaramente, però ecco, l'orizzonte è chiaro e definito. Abbiamo visto le proteste prima di queste persone, cara Scarzanella, no, non siamo per niente contenti, perché si affidi agli avvocati e i processi durano 10 anni, 20 anni, poi c'è anche la prescrizione. Ciao, vai a prenderli tu. Tofolo, meglio che ci beviamo un bel bicchiere di vino, vero Callegari? Diciamo anche a Scarzanella adesso. Allora, se avessimo davanti il Prosecco, il Merlot, il Cabernet, il Raboso, il Fragolino, cosa berremmo? Il Prosecco, ma non devo sempre sul Prosecco, dai Tofolo, dai. Il fragolino intanto è proibito. Il fragolino è proibito. Ma chissà cosa che è proibito il fragolino. Purtroppo. Come qual è l'altro vino anche proibito, un altro vino molto buono nostro? Clinton. Dai. È il Clinton? I vini buoni si proibì. Ricordi di cioè, ma vedete cosa? Beh, non importa. No, ecco, cosa ci offrirebbe Tofolo? Non apriamo una finestra qui perché sennò non finisce. Se no non finiamo più, però cosa ci farebbe bere? Sentiamo questo esperto di vini adesso. Noi adesso abbiamo la fortuna di avere dei vitigni autoctoni, come potrebbe essere il Manzoni. Questo parlo della mia terra. Certo. Però se allarghiamo gli orizzonti ce ne sono moltissime. Poi oggi, finalmente dico io, hanno riscoperto questi vitigni autoctoni che hanno una loro precisa identità, perché nascono sul territorio e poi si diffondono. E quindi per me, se dovessi consigliare oggi a quest'ora l'aperitivo, direi il Manzoni bianco. Avete capito? Avete capito che abbiamo dei vini? Il Prosecco ormai sì, l'abbiamo e lo mettiamo in tante occasioni. E l'incrocio Manzoni è una chicca che possiamo ancora apprezzare e trovare anche soddisfazione. Perché... Come mai si è perso il gusto del rosso? Una volta il rosso regnava sovrano, poi un po' alla volta sto Prosecco sempre più. Io lo dico così per dire, ma quando hanno iniziato le donne a bere vino, questo è il vino bianco. Non sta passando il Cerintofo che è colpa delle donne adesso perché non è colpa delle donne, no, dico, per fortuna bevono anche le donne, perché una volta bevevano solo gli uomini e l'uomo cercava il rosso perché il rosso gli dava diciamo forza, mentre il bianco ti crea l'atmosfera, ti dà tutta una sensazione diversa e piacevole, oltretutto perché senti più i profumi, non è che non si sentono nel Merlot piuttosto che nel Cabernet, però o nel Raboso, perché noi abbiamo un'altra chicca che ci invidiano in molti e che è il Raboso. Oggi è diventato anche di OCG e quindi è un prodotto che consiglio con certi formaggi. Poi il vino è buono quando è ben abbinato, come nel matrimonio. Il matrimonio funziona se le due parti sono coese e il vino ha la stessa funzione. Va per fasce orarie anche il vino? Ma non necessariamente, certo che alle 11 di sera, sì. Cosa si beve 11 di sera, Tofolo? Cosa si beve 11 di sera? Di solito alle 11 di sera si beve rosso, generalmente. Non si beve champagne come vorrebbero far capire. Sono stati i francesi che sono stati molto bravi a fare questa, però alle 11 di sera un buon rosso fa creare l'atmosfera. Sentiamo cosa ne pensa invece Claudia Scarzanella su questo intervento di una giornalista che ha detto che noi donne beviamo per darci tono.
Ecco, non so se lei l'ha letto, l'ha sentito, ecco, secondo lei può essere anche questa lettura che beviamo per darci tono? No. Ma guardi, credo che sia superata questa cosa come era... mi ricordo all'inizio, insomma, negli anni 60-70 che le donne fumavano per darsi un tono, perché comunque stavano rincorrendo la parità e quindi fumavano gli uomini e fumavano anche le donne. La stessa cosa dovrebbe essere per il vino. Io non credo che con tanta fatica stiamo cercando di raggiungere questa parità e che il vino sia semplicemente un alimento a tutti gli effetti, gradevole, che per la compagnia, quando si mangia bene, si beve bene, sicuramente si passano insomma dei momenti piacevoli, e quindi ecco la vedo più come... ecco, per socializzare anche, che è molto importante. Toffolo, quello che vediamo però anche molte figure femminili come sommelier, sì. Ecco, perciò è bello questo, vedere, ecco, questo intrigo che c'è anche in questo nuovo lavoro, che anche qua la donna ha cercato di essere presente. Prego Toffolo. Ma la donna in tutte le sue manifestazioni ha una sensibilità molto diversa dall'uomo, no? E quindi ha la capacità di entrare nel vino come, diciamo, con quella sensibilità che il vino merita, perché poi alla fine, una volta il vino era considerato così un prodotto oggi fortunatamente ha riconquistato la sua dignità, cioè il vino, se a tavola non hai un bicchiere di vino non completi la tavola, cioè nel senso che il cibo ha bisogno del vino e il vino ha bisogno del cibo e di conseguenza non si può bere a stomaco vuoto. Questo è un consiglio che do, cioè l'aperitivo va bene, ma devi sempre mettere qualcosa assieme al bicchiere di vino. Cantine sociali con queste botti enormi di acciaio mi fa venire i brividi, mi sono restate ancora qua botte qui a Bella, di legno, il profumo della cantina. Sì, è vero. Era un profumo arcaico, è un profumo arcaico che fortunatamente oggi è stato pulito, cioè c'è ancora il profumo, perché se noi andiamo in quelle cantine che dici tu, di questa grande dimensione, ma tu senti proprio, respiri l'aria del vino anche in quei recipienti, anzi, in quei recipienti ti danno più la sicurezza del prodotto. Perché oggi come oggi non è più possibile quelle botti che io ricordo da bambino che vedevo spillare direttamente dalla botte il vino, no? Questo non è più possibile per una questione igienico-sanitaria e anche perché il vino ha raggiunto il rispetto che si meritava. Non so grazie a chi, sicuramente modestamente qualcosa posso aver contribuito anch'io in questi 50 anni, cioè nel senso di dare spazio. Io di solito dicevo sempre che si parli bene e si parli male purché se ne parli. No, io adesso per quanto riguarda il vino o si parla bene o se no è meglio non parlarne. Quanto è importante saper bere, Toffolo? Perché bisogna anche capire... È un fatto di cultura. Cioè, bisogna sapere cosa si prende, ma quando mangi è la stessa cosa. Cioè, se tu prendi non sto qui a dire qualcosa perché magari qualche associazione potrebbe dirmi qualcosa. No, io dico nella nostra, diciamo, tradizione, non so, pasta e fagioli, è una. Dopo ce ne sono tante, ma è una quella vera. Dopo quelle altre sono variazioni sul tema per dire un piatto che ha subito... Per esempio con pasta e fagioli che vino si beve? Ah beh, un rosso. Rosso? Non c'è... Andiamo su rosso stamattina, Sì. Novese storia? Novese storia. O con buon arrosto? Con buon arrosto senza roba. Però se abbiamo un risotto di asparagi, che siamo in epoca adesso, no? O piselli? O piselli. E lì un bianco ci sta molto bene, sia sugli asparagi che anche sui piselli, mentre sugli asparagi non serve che sia molto strutturato, nei piselli deve essere un po' strutturato, cioè d'altronde il piatto del Doge con le vigne della Serenissima usava quei vini
bianchi, però avevano un colore ambrato, avevano un colore di quei tempi lì, perché non subivano nessuna, come si dice, trattamento, mentre invece oggi, che non sono trattamenti nocivi, sono trattamenti migliorativi. Ecco, io ci tengo a dire questo perché il vino è migliorato di molto, ma grazie anche alle tecniche e oggi anche alla vita che conduciamo, quindi conduciamo una vita molto più leggera, non abbiamo più fatiche, anzi abbiamo meno fatiche, e questo comporta che il corpo, l'organismo deve avere di conseguenza anche un'alimentazione leggera, adeguata, e di conseguenza anche il vino deve essere adeguato a questo. Allora, come ci saluta Claudia Scarsonella? Ecco, veloce perché sono proprio in chiusura, che saluti ci fa? E cosa vuole dire a Callegari? Ma allora vorrei dire che comunque il nostro impegno è nei confronti delle imprese e quindi anche automaticamente nei confronti dei cittadini, che il nostro impegno per la legalità e i controlli è sempre quotidiano, perché è il nostro, come dicevo prima, è nel nostro interesse che vengano premiate le aziende serie, credibili, che lavorano in un certo modo. Quindi lavoriamo insieme su questo e l'ultima cosa, diamo speranza ai giovani. Abbiamo veramente una grande responsabilità, ognuno di noi, per quello che fa, diamo la speranza, perché è un tempo difficile, ma come ce ne sono stati altri e come ce ne saranno, ma è tutto talmente in grande evoluzione e cambiamento che ce la possiamo fare, basta un pochino unire le forze e avere un orizzonte ampio, perché non si può più stare chiusi nel proprio, e soprattutto fare rete, fare squadra. È molto importante. Grazie a Claudia Scarsonella, vicepresidente Confartigianato Veneto, collegata con noi da Belluno. Grazie anche al nostro Annibale Toffolo, fondatore, direttore responsabile rivista Taste Vin, che ci ha detto come bere. Ecco, dobbiamo stare attenti e essere anche leggeri, anche a un bel rosso, proprio anche a quest'ora non fa male. E grazie anche a Claudio Callegari, vittima di Casa Zero, che speriamo che il bicchiere mezzo pieno che vede Toffolo lo veda anche Callegari, anche Valle e tutte le persone che sono state truffate. Adesso, visto che c'è Toffolo, andiamo a pranzo con la proposta di Mirella. Carciofi e patate. La patata è originaria del Sud America, dove gli indios delle Ande per 5.000 anni l'hanno coltivata e continuamente migliorata al fine di eliminarne il gusto amaro e la tossicità. Alcune varietà primitive di patata hanno costituito la principale fonte di nutrimento in quest'area fin dal 200 d.C. Ingredienti per 4 persone: 4 carciofi, 300 g di patate, uno spicchio d'aglio, un ciuffo di prezzemolo, 50 g di prosciutto cotto tagliato a dadini, 50 g di burro, un cucchiaino di zucchero, sale, pepe bianco. Se usate carciofi freschi, togliete le foglie esterne più dure. Tagliateli a metà nel senso della larghezza, in modo da eliminare la parte dura delle foglie. Tagliate il fondo in modo che possano stare ritti. Se invece usate i fondi surgelati, eseguite la medesima operazione senza togliere le foglie esterne, perché sono già puliti. Ungete di burro una casseruola. Disponetevi i carciofi in piedi. Sistematevi tutto intorno le patate tagliate a fette sottili. Poi il prosciutto cotto tagliato a dadini. Aggiungete un trito fine di aglio e prezzemolo. Salate. Aggiungete lo zucchero.
cucchiaini d'acqua. Coprite il tutto e fate cuocere a fuoco moderato. Aggiungete qualche fiocchetto di burro fresco a cottura ultimata e servite nel recipiente di cottura. Buon appetito!